famiglia frere fratello frere fratello frere fratello frere fratello les grands-parents nonni les grands-parents nonni les grands-parents les grands-parents nonni mère madre mère madre mère madre mère madre mento cappotto mento cappotto mento cappotto mento cappotto chapeau cappello chapeau cappello chapeau cappello chapeau cappello grand-mère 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 nana grand-mère nana grand-mère nana grand-père nana grand-père nana grand-père nana sangue sangue sangui sangue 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 maison maison casa maison casa maison casa maison casa famiglia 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 frere fratello frere fratello les grands parents nonni les grands parents nonni mère madre mère madre manteau cappotto manteau cappotto chapeau cappello chapeau cappello grand-mère nonna grand-mère nonna grand-père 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 nonno du sang sangue du sang sangue maison casa casa o osso o osso o osso o osso cervello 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 ore orecchio ore orecchio ore orecchio ore orecchio gomita occhio occhio viso viso emprunte orma emprunte orma cheveux capelli cheveux capelli cheveux capelli mano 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 o osso o osso cervello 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 ore orecchio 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 visage viso visage viso orec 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 mano tête capo tête capo tête capo tête capo talon tacco talon tacco talon Tacco, talon, tacco, le genou, ginocchio, le genou, ginocchio, le genou, ginocchio, elev, labbro, elev, labbro, elev, labbro, clou, chiodo, clou, chiodo, clou, chiodo, clou, chiodo, cu, collo, cu, collo, cu, collo, ne, naso, ne, naso, ne, naso, ne, naso, nervure, costola, nervure, costola, épaules, spalla, épaules, spalla, épaules, spalla, épaules, spalla, schelet, scheletro, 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 tete, capo, tete, capo, talon, tacco, talon, tacco, le genou, ginocchio, le genou, labbro, labbro, clou, chiodo, clou, chiodo, cu, collo, cu, collo, ne, naso, ne, naso, nervure, costola, nervure, costola, épaules, spalla, épaules, spalla, schelet, scheletro, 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 scheretro, scheretro, scheletro, scheretro, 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 sceretro, scheretro, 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 sch PUS Pollice Doi de pied Dito del piede dito del piede, long, lingua, long, lingua, long, lingua, long, lingua, don, dente, don, dente. sœur, sorella, sœur, sorella, sœur, sorella, vettement, capi di abbigliamento, vettement, capi di abbigliamento, vettement, capi di abbigliamento, vettement, capi di abbigliamento, bot, stivali, bot, stivali, bot, stivali, suttiangorge, reggiseno, suttiangorge, reggiseno, suttiangorge, reggiseno, slip, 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 Slip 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 Crane Cranio Cranio Pus Pollice Pus Pollice Doe de pied Dito del piede Doe de pied Dito del piede Longue Lingua Longue Lingua Don Dente Don Dente Sœur Sorella Sœur Sorella Vettement Capi di abbigliamento Vettement Capi di abbigliamento Bott Stivali Bott Stivali Sœur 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 Slip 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 casquette, berretto, casquette, berretto, casquette, berretto, rob, vestito, rob, vestito, rob. Vestito, des lunettes, bicchieri, des lunettes, bicchieri, sac a main, borsetta, sac a main, borsetta, sac a main, borsetta, sac a main, borsetta, colli, collana, colli, collana, colli, collana, bag, squillare, bag, squillare, bag, squillare, bag, squillare, chemise, camicia, chemise, chemise, camicia, chemise, camicia, short, pampaloncini, short, pampaloncini, short, pampaloncini, short, pampaloncini, jup, gona, jupe, gona, jupe, gona, chaussette, calcini, chaussette, calcini, chaussette, calcini, casquette, berretto, casquette, berretto, casquette, berretto, rob, vestito, rob, vestito, des lunettes, bicchieri, des lunettes, bicchieri, sac a main, borsetta, sac a main, borsetta, colli, collana, colli, collana, bag, squillare, bag, squillare, chemise, camicia, chemise, camicia, camicia, short, pampaloncini, short, pampaloncini, jup, gona, jup, gona, jup, gona, chaussette, calcini, chaussette, calcini, chandai, maglione, chandai, maglione, chandai, maglione, chante, maglione, t-shirt, maglione, t-shirt, maglione, maya, eau de cor, maglione, Maia eau de cor, maglietta, maia eau de cor, maglietta, uniforme, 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 chemisier, camicetta, chemisier, camicetta, portafoglio, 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 portafoglio. Portefeuille Portafoglio Sala a manger Sala da pranzo Sala a manger Sala da pranzo Sala a manger Sala da pranzo Sala da pranzo Chemise de nuit Camice da notte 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 Clotio Recinto Clotio Recinto Clotio Clotio Recinto Salon Soggiorno Salon Soggiorno Salon Soggiorno Salon Soggiorno Chandail Maglione Chandail Maglione T-Shirt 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 Maglietta Maglia au decor Maglietta Maglia au decor Maglietta Uniforme Chemisier Camicetta Portafoglio Sala da pranzo Sala da pranzo Chemise de nuit Camice da notte Clotur Recinto Salon Soggiorno Mouchoir Fazzoletto Mouchoir Fazzoletto Mouchoir Fazzoletto Mouchoir Fazzoletto Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede Finestre Finestre suits Finestre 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 Ad Cuo cortile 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 guanti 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 cheminer camino cheminer camino cheminer camino cheminer camino des legumes verdure des legumes verdure des legumes verdure des legumes verdure ville cittadina ville cittadina ville cittadina ville cittadina appartement appartamento appartement appartamento appartement appartamento appartamento mary municipio mary Municipio Mary Municipio Mouchoir Fazzoletto Mouchoir Fazzoletto Trottoir Marciapiede Trottoir Marciapiede La fenêtre Finestra La fenêtre Finestra Court Cortile Court Cortile Gant Guanti Gant Guanti Cheminée Camino Cheminée Camino Des légumes Verdure Des légumes Verdure Ville Cittadina Ville Cittadina Appartement Appartamento Appartement Appartamento Mary Municipio Mary Parc Parc Parco Parc Parco Parc Parco Parco Carre Piazza Carre Piazza Carre Piazza Carre Piazza Cullotte Cullotte taxi posteggio dei taxi librerie libreria librerie librerie libreria libreria librerie libreria magasin de legume negozio di verdure magasin de legume negozio di verdure magasin di legume negozio di verdure magasin de legume negozio di verdure supermarché supermercato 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 Bataiment Costruzione Boulangerie Forno Boulangerie Forno Boulangerie Forno Boulangerie Forno Jambi Gamba Jambi Gamba Jambi Gamba Jambi Gamba Parc Parco Parc Parco Carre Piazza Carre Piazza Culotte Mutandine Culotte Mutandine Stazione Taxi Posteggio Taxi Posteggio Taxi Libraria Libraria Magasin Magasin Negozio di verdure Magasin di verdure Negozio di verdure Supermarché Supermercato Supermarché Supermercato Bataiment Costruzione Bataiment Costruzione Boulangerie Forno Boulangerie Forno Jambi Gamba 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 Chauvi Caviglia Chauvi Caviglia Chauvi Caviglia Chauvi Caviglia Peche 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 piedi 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 cerise ciliegia cerise ciliegia cerise ciliegia cerise ciliegia papier toilette carta igienica papier toilette carta igienica placard credenza placard credenza placard credenza placard credenza duch doccia duch doccia duch doccia tai vita tai vita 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 dei buc due rails orecchini dei buch d'oreille orecchini dei buc due Oreille, orecchini, miten, guanti, miten, guanti, miten, guanti, chevi, caviglia, chevi, caviglia, pesce, pesca. Pesce, pesca, piede, piede, cerise, ciliegia, cerise, ciliegia, papier toilette, carta igienica, papier toilette, carta igienica, placard, credenza, placard, credenza, douche, doccia, douche, doccia, tai, vita, tai, vita. Des boucles d'oreilles, orecchini, des boucles d'oreilles, orecchini, miten, guanti, miten, guanti. Beignoir Vasche da bagno Beignoir Vasche da bagno Beignoir Vasche da bagno Beignoir Vasca da bagno, rideau, tenda, rideau, tenda, rideau, tenda, salle de bain, bagno, salle de bain, bagno, salle de bain, bagno. Salle de bain, bagno, fourchette, fourchetta, fourchette, fourchette, forchetta, chambre, camera da letto, chambre, camera da letto, chambre, camera da letto, chambre, Camera da letto Nisha Chien Nisha Chien Porta Porta Oncle Zio Oncle Zio Oncle Oncle Zio Oncle Zio Cuisine Cucina Cuisine Cucina Boitolettre Cassetta postale Boitolettre Cassetta postale Boite aux lettres Cassetta postale Beignoire Vasca da bagno Beignoire Vasca da bagno Rideau Tenda Rideau Tenda Salle de bain Bagno Salle de bain Bagno Forchette Forchetta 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 Chambre Camera da letto Chambre Camera da letto Niche a chien Camille Niche a chien Camille Porte Porta Porte Porta Oncle Zio Oncle Zio Cuisine Cucina Cuisine Cucina Boite aux lettres Boite aux lettres Cassetta postale Boite aux lettres Cassetta postale Jou Guancia Jou Guancia Jou Guancia Jou Le scale Escalier Le scale Escalier Le scale Le scale poltrona ach fotogra poltrona fotogra poltrona fotogra poltrona aveugl ceco aveugl ceco aveugl ceco aveugl ceco L'orologio Interrupteur Interruptore della luce Interrupteur Interruptore della luce Interrupteur Interruptore della luce Image Immagine Image Immagine Image Immagine Immagine Couverture Tappeto Couverture Tappeto Couverture Tappeto Couverture Tappeto Canape Divano Canape Divano Canape Divano Canape Divano Tante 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 le scale, fauteuille, poltrona, fauteuille, poltrona, aveugle, cieco, aveugle, cieco, l'orologio, orologio, l'orologio, orologio, interrupteur, interruttore della luce, interrupteur, interruttore della luce, image, immagine, image, immagine, couverture, tappeto, couverture, tappeto, canapé, divano, tante, sia, tante, sia, sourcil, sopracciglio, sourcil, sopracciglio, sourcil, sopracciglio, pigiama, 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 Pijama Telefono Televisione Televisione Mure Bougie Candela Bougie Candela Bougie Candela Bougie Candela Ches Sedia Ches Sedia Ches Sedia Ches Sedia ROTUR ROTUR Invietro Invietro ROTUR Indietro Bush Mocca Bush Mocca Bush Mocca Bush Mocca Cœur Cuore Cœur Cuore Cœur Cuore Cœur Cuore Sourcil Sopracciglio Sourcil Sopracciglio Pijama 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 Telefono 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 Televisión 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 Mür Parete Mür Parete Bújí Candela Bújí Candela Chese Sedia Chese Sedia Retro Retorno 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 Int Bújí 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 Cœur Cuore Cœur Cuore Des chaussures Scarbe Des chaussures Scarbe Des chaussures Scarbe Des chaussures Scarbe Baguette Bastancini Baguette Bastancini Baguette Bastancini Baguette Bastancini Cœur Cafettiera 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 Taz Tazza Taz Tazza Taz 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 Tazza Paron Genitori Paron Genitori Paron Genitori Paron Genitori Un pantalon Pantaloni Un pantalon Pantaloni Un pantalon Pantaloni Un pantalon Pantaloni Verde Bicchiere Verde Bicchiere Ver Bicchiere Ver Bicchiere Couteau Coltello Couteau Coltello Couteau Coltello Couteau Coltello Serviette de table Tovagliolo Serviette de table Tovagliolo Serviette de table Tovagliolo Serviette de table Tovagliolo Ruban Nastro Ruban Nastro Ruban Nastro Ruban Nastro Deschaussure. Scarpe. Deschaussure. Scarpe. Baguette. Bastancini. Baguette. Bastancini. Cafetiere. Cafetiere. Tazza. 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 Parent. Genitori. Parent. Genitori. Un pantalon. Pantaloni. Un pantalon. Pantaloni. Ver. Bicchiere. Ver. Bicchiere. Couteau. Coltello. Couteau. Coltello. Serviette de table. Tovagliolo. Serviette de table. Tovagliolo. Ruban. Nastro. Ruban. Nastro. Assiette. Piatto. Assiette. Asiette. Piatto. Cuillere. Cucchiaio. Cuillere. Cucchiaio. Cuillere. Cucchiaio. Cuillere. Cucchiaio. Cintura. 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 Boll. Ciotola. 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 L'avevesel, lavastoviglie, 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 lavastoviglie. Poil a frire, padella, bollitore, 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 bollitore. Buioire, bollitore, unghia del piede, unghia del piede, unghia del piede, unghia del piede, fur, forno, fur, forno, fur. Forno, fur, forno. Sala, sala. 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 padella buioir bollitore buioir bollitore ongle unghia del piede ongle unghia del piede forno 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 sal sala sala refrigerateur frigorifero e vie lavello e vie lavello e vie lavello grippa tostapane parapluie ombrello parapluie ombrello parapluie ombrello ba calze autoreggenti ba calze autoreggenti ba calze autoreggenti ba calze autoreggenti corbella papier cestino corbella papier cestino corbella papier cestino e sharp charba e sharp charba e sharp charba e sharp charba rivei sveglia rivei sveglia rivei sveglia rivei sveglia li letto li letto plafond soffitto soffitto plafond soffitto plafond plafond soffitto refrigerateur frigorifero evier lavello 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 gripe tostapane gripe tostapane parapluie ombrello parapluie ombrello ombrello ba calze autoreggenti ba calze autoreggenti corbella papier cestino corbella papier cestino e sharp charba e sharp charba rivei sveglia rivei sveglia lit letto lit letto plafond soffitto plafond soffitto peigne pettine peigne pettine pettine peigne pettine attaché cravatta attaché cravatta attaché attaché cravatta paėr Padre Pèr Padre Pèr Padre Pèr Padre Serviette Asciugamano Serviette Asciugamano Serviette Asciugamano Serviette Asciugamano Lacomode Credenza Lacomode Credenza Lacomode Credenza Lacomode Credenza Lop Lampada Lop Lampada Lomp Lampada lamp, lampada, buy-on-dry, stanza utile, buy-on-dry, stanza utile, buy-on-dry, stanza utile, oreille, cuscino, oreille, cuscino, oreille, cuscino, drà, foglio, drà, foglio, drà, foglio, un hotel, hotel, un hotel, hotel, un hotel, hotel, pegne, pettine, pegne, pettine, attaché, cravatta, attaché, cravatta, per, padre, per, padre, serviette, asciugamano, serviette, asciugamano, lacomode, credenza, lacomode, credenza, lamp, lampada, lamp, lampada, bui-on-dry, stanza utile, bui-on-dry, stanza utile, oreille, cuscino, oreille, cuscino, drà, foglio, drà, foglio, un hotel, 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 un hotel, hotel, etagère, mensola, etagère, mensola, etagère, mensola, poitrine, il petto, poitrine, il petto, poitrine, il petto, miruar, specchio, miruar, specchio, miruar, specchio, miruar, specchio, miruar, specchio, route, strada, route, strada, route, strada, échelle, scala, échelle, scala, échelle, scala, sole, parimento, sole, parimento, sole, pavimento, sole, pavimento, beju-tri, gioielleria, beju-tri, gioielleria, beju-tri, gioielleria, fronte, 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 savon, sapone, savon, sapone, sapone bro sadon spezzolino da denti bro sadon spezzolino da denti bro sadon spezzolino da denti bro sadon Spezzolino da denti, etagère, mensola, etagère, mensola, poitrine, il petto, poitrine, il petto, mirroir, specchio, mirroir, specchio, route, strada. Route, strada, échelle, scala, échelle, scala, sole, pavimento, sole, pavimento, bejouterie, gioielleria, bejouterie, gioielleria, front. Fronte, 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 savon, sapone, savon, sapone. Brossadon Spezzolino da denti Brossadon Spezzolino da denti Menton Mento Menton Mento Menton Mento Menton Mento Foi Fegato Fegato Foi Fegato Foi Fegato Foi Fegato Dentifricio Estomac Stomaco Stomaco Estomac Stomaco Estomac Stomaco Sousol Séminterrato Sousol Séminterrato Sousol Séminterrato Sousol Séminterrato Pom Mela Pom Mela Pom Mela Pom Mela Vest Giacca Vest Giacca Vest Giacca Vest Giacca Corp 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 Banane Banana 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 Le dentifrice. Dentifricio. Le dentifrice. Dentifricio. Estoma. Stomaco. Estoma. Stomaco. Sousol. Seminterrato. Sousol. Seminterrato. Pomme. Mela. Pomme. Mela. Veste. Giacca. Veste. Giacca. Tiroir. Cassetto. Tiroir. Cassetto. Cor. Corpo. Cor. Corpo. Banane. Banana. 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 Cuisse. Cocha. Cuisse. Cocha. Cuisse. Cocha. Cuisse. Cocha. Cuisse. Cocha. Chattennia Pomon polmone toa tetto toa tetto toa tetto toa tetto bra braccio bra braccio bra braccio bra braccio citron limone citron limone citron limone citron limone fraise fragola fraise fragola fraise fragola fraise fragola ostec anguria ostec anguria ostec anguria ostec anguria su cavolo su cavolo su cavolo su cavolo garotte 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 carante garotte car forte cuisse Coscia Cuisse Coscia Châtaigne Castagna Châtaigne Castagna Poumon Polmone Poumon Polmone Toie Tetto Toie Tetto Bra Braccio Bra Braccio Citron Limone Citron Limone Fraze Fragola Fraze Fragola Ostech Anguria Ostech Anguria Chou Cavolo Chou Cavolo Carotte Carota Carotte Carota Aubergine Melanzana Aubergine Melanzana Aubergine Melanzana Aubergine Melanzana Champignon Fungo Champignon Fungo Champignon 보면 Champignon Fungo Champignon Ognon Cipolla ognon, cipolla, ognon, cipolla, ognon, cipolla, pois, pisello, pois, pisello, pois, pisello. patate, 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 patata, alimant, cibo, alimant, cibo, alimant, cibo, alimant, Cibo P. Pane P. Pane P. Pane P. Pane Gattù Torta Gattù Torta Gattù Torta Gattù Torta Bonbon Caramella Bonbon Caramella Bonbon Caramella Bonbon Caramella Fromage Formaggio Fromage Formaggio Fromage Formaggio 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 Aubergine Melanzana Aubergine Melanzana Champignon Fungo Champignon Fungo Ognon Cipolla Ognon Cipolla Poix Poix Pisello Poix Pisello Patate Patata Patate Patata Aliment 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 Cibo P. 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 Pane P. P. Pane Gato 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 Torta Torta Bonbon Caramella Bonbon Caramella Fromage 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 Pule Pollo Pule Pollo Oeuf Uoavo Oeuf Uoavo Oeuf Oeuf Uoavo Le Latte Le Latte Le Latte Le Latte Tarte Torta Torta Tarte Torta D'arte Torta o acqua o acqua o acqua o acqua usine fabbrica usine fabbrica usine fabbrica usine fabbrica Fabbrica Caserma dei pompieri Hôpital Marche Mercato Marche Mercato Mercato Marche Mercato Cre Gesso Cre Gesso Cre Gesso Cre Gesso Pule Pollo Pule Pollo Oeuf Uovo Oeuf Uovo Le Latte Le Latte Tarte Torta Tarte Torta O Acqua O Acqua Usine Fabbrica Usine Fabbrica Caserne de pompiers Caserma de pompiers Caserne de pompiers Caserma de pompiers Hospital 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 Marche Mercato Marche Mercato CRE GESSO CRE GESSO MUSÈE MUSÈO MUSÈE MUSÈO MUSÈE MUSÈO MUSÈE MUSÈO OFFICIER DE POLICE POLIZIOTTO OFFICIER DE POLICE POLIZIOTTO OFFICIER DE POLICE POLIZIOTTO OFFICIER DE POLICE POLIZIOTTO BURO DE POST UFFICIO POSTALE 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 RUE Strada Rue Strada Strada Rue Strada Riverbert Lampione Riverbert Lampione Riverbert Lampione Riverbert Lampione Metro Metropolitana Cabina telefonica Cabina telefonica. Teatro. Teatro. Feo de circulación. Magasino. i negozi i negozi i negozi i negozi musè musèo musèo officier de poliz policiotto officier de poliz policiotto bureau de post ufficio postale bureau de post ufficio postale rue strada rue strada river bear lampione river bear lampione metro metropolitana metro metropolitana cabine telefonic cabina telefonica cabine telefonic cabina telefonica teatro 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 feu de circulación semaforo feu de circulación semaforo magasín i negozi magasín i negozi salón de coiffure barbiere salón de coiffure barbiere salón de coiffure barbiere salón de coiffure barbiere magasín de friándizes negozio de caramelle magasín de friándizes negozio de caramelle magasín de friándizes negozio de caramelle magasín de vétany negozio negozio di vestiti magasín de vétany negozio di vestiti magasín deódまで negozio di vestiti magasín de vétany negozio di vestiti puestón pescheria puestón pescheria poissonnerie pescheria poissonnerie pescheria florist negozio di fiori florist negozio di fiori frutto vendolo magasin de fruits frutti vendolo magasin de frui frutti vendolo magasin de frui frutti vendolo Buschri Macelleria Buschri Macelleria Buschri Macelleria Buschri Macelleria Animalri Negozio di animali Animalri Negozio di animali Animalri Negozio di animali Animalri negocio di animali magasin di scarpe Magasin d'articoli sportivi Salon de coiffure Barbiere Salon de coiffure Barbiere Magasin de friandises Negozio di caramelle Magasin de friandises Negozio di caramelle Magasin de vêtements Negozio di vestiti Magasin de vêtements Negozio di vestiti Poissonerie Pescheria Poissonerie Pescheria Florist Negozio di fiori Florist Negozio di fiori Magasin de fri Frutti vendolo Magasin de fri Frutti vendolo Boucherie Macelleria Boucherie Macelleria Animalerie Animalerie Negozio di animali Animalerie Negozio di animali Magasin de chaussures Negozio di scarpe Magasin de chaussures Negozio di scarpe Magasin d'articles Negozio di articoli sportivi Magasin d'articles de sport Negozio di articoli sportivi Herbe Herba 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 Colline Collina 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 Il Isola Il Isola Il Isola Il Isola Lac Lagro Lac Lagro Lac Lagro Lac Lagro Far Faro Far Faro Far Far Faro Montagne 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 Verger Frutteto Verger Frutteto Verger frutteto, verger, frutteto, etang, stagno, etang, stagno, etang, stagno, arc-en-ciel, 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 arc-en-ciel Erba, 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 collina, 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 ill, isola, ill, isola, lac, lago, lac, faro, faro, montagna, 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 verger, frutteto, verger, frutteto, etang, stagno, etang, stagno, arc-en-ciel, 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 mare, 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 ciel, cielo, ciel, cielo, ciel, cielo, ciel, cielo, Coron Ruscello Coron Ruscello Coron Ruscello Coron Ruscello Vali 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 Valle Valle Vague Onda Vague Onda Vague Onda Vague Onda Le bois Boschi Le bois Boschi Le bois Boschi Le bois Boschi Ecole Scuola Ecole Scuola Ecole Scuola Scuola Avion Aereo Avion Aereo Avion Aereo Avion Aereo Ballon Palloncino Ballon Palloncino Ballon Palloncino Nave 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 Motoscafo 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 Ciel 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 Coron Ruscello Coron Ruscello Valle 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 Vague Onda Vague Onda Le bois Boschi Le bois Boschi Boschi Ecole Ecole Scuola Scuola Ecole Avion Avion Aereo Avion Nave Nave Navier Nave Batua Motor Motoscafo Batua Motor Motoscafo B Baia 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 Pum Ponte Pum Ponte Ponte Pum Ponte Ponte Pum Ponte Nuage Nube Nuage Nube Nuage Nube Nuage Nube Fore Foresta Fore Foresta Fore Foresta Fore Foresta Porto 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 Betu Barca Autobus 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 Téléphérique Founilia Téléphérique Founilia Téléphérique Téléphérique Founilia Téléphérique Funilia Voiture Auto Voiture Auto Voiture Auto Voiture Auto Camion de pompier Autopompa Camion de pompier Autopompa Camion de pompier Autopompa Camion de pompier Autopompa Baie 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 Pont Ponte Pont Ponte Nuage Nube Nuage Nube Foret Foresta Foret Foresta Porto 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 Bateau Barca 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 Autobus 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 Téléphérique Funilia Téléphérique Funilia Voiture Voiture Auto Voiture Auto Camion de pompier Autopompa Camion de pompier Autopompa Helicopter Helicoptero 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 vela voilier barca vela voilier barca vela vaisseau spatiale navicella spaziale vaisseau spatiale navicella spaziale vaisseau spatiale navicella spaziale ju succo ju succo ju succo su marin sottomarino su marin sottomarino su marin sottomarino animo camion un camion camion un camion un camion tamion un camion tamion foto i roulant sadia rotelle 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 le p fins le рек i il pez le pez Paese Aeroporto Elicottero Moto Motociclo Motociclo Voilier Barca a vela Voilier Barca a vela Vaisseau spatial Navicella spaziale Vaisseau spatial Navicella spaziale Jus Succo Sottomarino Sottomarino Un camion Camion Un camion Camion Fauteuil roulant Sedie a rotelle Fauteuil roulant Sedie a rotelle Le pays Paese Le pays Paese Aeroport Aeroporto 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 Plage Spiagge Plage Spiagge La grotta La grotta La grotta La grotta falaise scogliera falaise scogliera entré entrata entré entrata entré entrata entré entrata ma de drapeaux hasta porte bandiera ma de drapeaux hasta porte bandiera ma de drapeaux hasta porte bandiera jimena's palestra jimena's palestra jimena's palestra jim jungle palestra della giungla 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 bibliotec biblioteca Biblioteca Chambre de musica Sala da musica Sedano Plage Spiagge La grotte Grotta Falaise Scogliera Entrée Entrata Ma de drapeau Asta porta bandiera Ma de drapeau Asta porta bandiera Jimena's Palestra Jimena's Palestra Jim jungle Palestra della giungla Jim jungle Palestra della giungla Biblioteca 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 Chambre de musica Sala da musica Chambre de musica Sala da musica Selleri Sedano Selleri Sedano Bleh Mais Bleh Mais Bleh Mais Bleh Mais Concombre Cetriolo Concombre Cetriolo Concombre Concombre Cetriolo Poirou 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 Chant Campo Chant Campo Chant Campo Champo Salade Lattuga Salade Lattuga Salade Lattuga Salade Lattuga Citrouille Zucca Citrouille Zucca Citrouille Zucca Citrouille Zucca Un radii Ravanello Un radii Ravanello Un radii Un radii Ravanello Tomate Pomodoro Tomate Pomodoro Tomate Pomodoro Tomate Pomodoro Grain de Raisin Uva Grains de raisin Uva Grains de raisin Uva Grains de raisin Uva Orange Arancha Orange Arancha Orange Arancha Orange Arancha blé mais blé mais concombre cetriolo concombre cetriolo poirot porro poirot porro champ campo champ campo salad lattuga salad lattuga citrouille zucca citrouille zucca un radii ravanello un radii ravanello tomate pomodoro tomate pomodoro grain de raisin uva grain de raisin uva orange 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 aranja poir pera poir pera poir poir pera poir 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 Ananas Bierre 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 Beurre Burro Beurre Burro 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 Café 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 Biscuit Biscotto Biscuit Biscotto Biscui Biscotto Biscui Biscotto Buscotto Hamburguer Creme glacée Gelato Creme glacée Gelato Creme glacée Creme glacée Gelato Poire Pera Poire Pera Kaki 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 Ananas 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 Bier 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 Beur Burro Beur Burro Caffè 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 Cola Coca-Cola Cola Coca-Cola Biscuit Biscotto Biscuit Biscotto Hamburguer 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 Creme glacée Gelato Creme glacée Gelato Omelette Frittata Omelette Frittata Omelette Frittata Frittata Uitre Ostrica Uitre Ostrica Uitre Ostrica Uitre Ostrica Pizza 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 Cochille Pettine Cochille Pettine Cochille Pettine Cochille Pettine soup, la minestra, soup, la minestra, soup, la minestra, soup, la minestra, tè, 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 t Tè Du vin Vino Du vin Vino Du vin Du vin Vino Banque Banca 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 Eglesia Chiesa Eglesia Chiesa Eglesia Chiesa Eglesia Chiesa Farmacia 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 Omelette Frittata Omelette Frittata Uitre Ostrica Uitre Ostrica Pizza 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 Cochille Pettine Cochille Pettine Soup La minestra Soup La minestra Tè Tè Du vin Vino Du vin Vino Banque Banca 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 Eglise Chiesa Chiesa Eglise Chiesa Farmacia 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 Bureaux Ufficio Bureaux Ufficio Bureaux Ufficio Bureaux Ufficio Bureaux Terein de stationnement Postage Terrain de stationnement Postage Terrain de stationnement Postage Terrain de stationnement Postage Bus scolaire Scuola Bus Scolaire Scuola bus Bus scolaires Scuola bus Laborator di scienze Laboratorio di scienze Passo Penello Passo Penello Pennello Sal d'artigianato Bassiul Alta lena Bassiul altalena bascule altalena bascule rallies piscine piscina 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 Salle de Cours Aula Salle de Cours Aula Salle de Cours Salle de Cours Aula Grand Magasin Grande Magazzino Grand Magasin Grande Magazzino Bureau Ufficio Bureau Ufficio Terrain de Stationnement Posteggio Terrain de Stationnement Posteggio Bus Scolaire Scuola Bus Bus Scolaire Scuola Bus Laboratoire de Science Laboratorio de Science Laboratoire de Science Laboratorio de Science Pinceau Pennello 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 Sal d'Artisanat Stanze dell'Artigianato Sal d'Artisanat Stanze dell'Artigianato Bascule Altalena Altalena Bascule Altalena Piscine Piscina Piscine Piscina Salle de Cours Aula Salle de Cours Aula Tableau Tableau Noire Labagna Tablo Noire Labagna Tablo Noire Tablo Noire Labagna Tablo Noire Libre Libro Sac de libro Borsa del libro Carta geografica Carta geografica Carta geografica Ferme Agriturismo Ferme Agriturismo Ferme Agriturismo Ferme Agriturismo Estudiant Aluno Estudiant Aluno Estudiant Aluno Estudiant Aluno Professeur Insegnante Professeur Insegnante Professeur Insegnante Professeur Insegnante Cahier de text Manuale Cahier de text Manuale Cahier de text Manuale Cahier de text Manuale Furniture scolaire Materiale scolastico Furniture scolaire Materiale scolastico Furniture scolaire Materiale scolastico Furniture scolaire cartoleria, tablo noir, lavagna, tablo noir, lavagna, livro, libro, libro, sac de livre, borsa del libro, sac de livre, borsa del libro, carta, carta geografica, carta, carta geografica, ferme, agriturismo, ferme, agriturismo, estudiant, alumno, estudiant, alumno, professeur, insegnante, professeur, insegnante, cahier de text, manuale, cahier de text, manuale, forniture scolaire, materiale scolastico, forniture scolaire, materiale scolastico, papeterie, cartoleria, papeterie, cartoleria, abbi, sfera, abbi, sfera, abbi, sfera, abbi, sfera, du jus d'orange, succo d'arancia, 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 calculatrice, calcolatrice, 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 compa compasso compa compasso compa compasso la gomme gomma per cancellare la gomme gomma per cancellare la gomme gomma per cancellare carnet tracquino carnet tracquino carnet tracquino pendre dipingere pendre dipingere pendre dipingere pendre dipingere magasin de jouets negozio di giocattoli magasin de jouets negozio di giocattoli magasin de jouets negozio di giocattoli papier carta papier stilo penna stilo penna a b sfera a b sfera du jus d'orange succo d'arancia du jus d'orange succo d'arancia calculatrice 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 compa compasso compa compasso la gomme gomma per cancellare la gomme gomma per cancellare carnet tracquino carnet autore taccuino pendre dipingere pendre dipingere pendre dipingere magasin de jouets negozio di giocattoli magasin de jouets negozio di giocattoli papier carta papier carta stylo penna stylo penna crayon matita crayon matita crayon matita crayon matita trus astuccio trus astuccia trus astuccia trus astuccia reglie righello raglie righello reglie righello reglie righello reglie righello les cizzo, forbici, animo, animali, animo, animali, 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 animali. Animali Urs Orso Urso Orso Urso Urso Orso Chameau Cannello Chameau Cannello Chameau cannello, chameau, cannello, ser, cerbo, ser, cerbo, ser, cerbo, l'elefant, elefante, l'elefant, elefante, l'elefante, l'elefante, elefante, renard, volpe, renard, volpe, renard, volpe, renard, volpe, crayon, matita, crayon, matita, trus, astuccio, trus, astuccio, regle, righello, regle, righello, les ciseaux, forbici, les ciseaux, forbici, animaux, animali, animaux, animali, urs, orso, urs, orso, chameau, cammello, chameau, cammello, ser, cerbo, ser, cerbo, l'elefant, elefante, l'elefant, elefante, elefante, renard, volpe, renard, volpe, rivière, fiume, rivière, fiume, rivière, fiume, rivière, fiume, Giraffe Ippopotam Kanguru Kanguru Leopardo Leone Lucertola Cafeteria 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 Prune Prunha Prune Prunha Prune Prunha Prune Prunha Sange Scimmia Sange Scimmia Sange Scimmia Sange Scimmia Riviera Fiume Riviera Fiume Giraffe Giraffa Giraffe Giraffa Ippopotam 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 Ippopotamo Kanguru Kanguro Kanguru Kanguro Leopardo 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 Lion Leone Lion Leone Leopardo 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 Prugna Sange Scimmia Sange Scimmia Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Ferglisse Diapositiva Salon de beauté Negozio di cosmetici Salon de beauté Negozio di cosmetici Salon de beauté Salon de beauté Negozio di cosmetici Manchot Pinguino Manchot Pinguino Manchot Pinguino Pinguino Rhinoceronte Serpente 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 Ecurioi Scogliattolo Ecurioi Scogliattolo Ecurioi Scogliattolo Ecurioi Scogliattolo Tigre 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 Laboratoire des langues Laboratoire des langues Tortue Tartaruga Tortue Tartaruga Tortue Tartaruga Tortue Tartaruga Lou Lupo Lou Lupo Lou Lupo Lou Diapositiva Diapositiva Salon de beauté Negozio di cosmetici Salon de beauté Negozio di cosmetici Monchou Pinguino Monchou Pinguino Rhinoceros Rhinoceronte Rhinoceros Rhinoceronte Serpent Serpente Serpent Serpente Ecureuil Scogliattolo Ecureuil Scogliattolo Tigre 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 Laboratoire des langues Laboratorio linguistico Laboratoire des langues Laboratorio linguistico Tortue Tartaruga Tortue Tartaruga Lou Lupo Lou Lupo Toro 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 Chat Gatto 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 Chat Gatto Poussin Pulcino Poussin Pulcino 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 Vache Mutta Vache Mutta Vache Mutta Vache Mutta Cien Cane Chien Cane Cane Chien Cane Chien Cane An Asino Cane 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 Hanatra Canar Hanatra Canar Hanatra Agriculteur Contadino Agriculteur Contadino Agriculteur Contadino Agriculteur Contadino La grenouille Rana La grenouille Rana La grenouille Rana La grenouille Rana Chèvre Capra Chèvre Capra Chèvre Capra Chèvre Capra toro chat chat gatto poussin pulcino vash mucca vash mucca chien cane chien cane an asino an asino canar hanatra canar hanatra agriculteur contadino agriculteur contadino la grenouille rana la grenouille rana chèvre capra chèvre capra poule gallina poule gallina poule gallina poule gallina cheval cavallo cheval cavallo cheval cavallo cheval cavallo chaton gattino chaton gattino chaton gattino souri topo souri topo souri topo souri topo po' maiale po' maiale po' maiale po' maiale lapin coniglio lapin coniglio lapin coniglio lapin coniglio mutu pecora mutu pecora mutu pecora mutu pecora dand tacchino dand tacchino dand tacchino dand coc coc cazzo coc cazzo cazzo coc cazzo d uccelli d uccelli d uccelli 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 poule gallina poule gallina cheval cavallo cheval cavallo chaton gattino chaton gattino souri topo souri topo por maiale por maiale lapin coniglio lapin coniglio mutu pecora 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 dand tacchino dand tacchino coc cazzo coc cazzo des oiseaux uccelli des oiseaux uccelli chauve souri pipistrello corbo corbo aigle aquila aigle gufo gufo perrucchè peppagallo perrucchè peppagallo perrucchè peppagallo mueno passero mueno passero mueno passero cigno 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 avale ingoiare ingoiare piver picchio piver picchio foco falco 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 chauvesurri pipistrello chauvesurri pipistrello corbo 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 aigle aquila aigle aquila ibu ibu gufo ibu gufo perrucchè pappagallo perrucchè pappagallo mueno passero mueno passero cigno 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 avale ingoiare avale ingoiare piver picchio piver picchio foco falco falco cucu cuculo cuculo cucu cuculo ni ni nido otrush pizzo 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 cucu cuculo nido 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 otrush struzzo Autruche Struzzo Pigeon Piccione Pigeon Piccione Pon Pavone Pon Pavone Insect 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 Gel Congelamento Gel Congelamento Formi Formica Formica Apillon Farfalla Apillon Farfalla Cigal Cicala Cigal Cicala Ecrovis Gambero Ecrovis Gambero Ecrovis Gambero Ecrovis Gambero Libellule Libellula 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 Vert de terre Lombrico Verde terre Lombrico Verde terre Lombrico Verde terre Lombrico Voler Volare Voler Volare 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 Sotrel. Cavalletta. Sotrel. Cavalletta. Sotrel. Cavalletta. Sotrel. Cavalletta. Coccinella Mustik Zanzara Mustik Zanzara Mustik Zanzara Mustik Zanzara Montreligios Mantide religiosa Escargot Lumaca Escargot Lumaca Escargot Lumaca Escargot Lumaca Aragnée Ragno Aragnée Ragno Aragnée Ragno Ragno Ecrovis Gambero Ecrovis Gambero Libellule Libellula Libellule Libellula Verde terre Lombrico Verde terre Lombrico Voler Voler Volare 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 Sotrel Cavalletta Sotrel Cavalletta Coccinella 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 Moustic Moustic Zanzara Moustic Zanzara Montreligios Mantide religiosa Mantide religiosa Escargot Lumaca Escargot Lumaca Aragna Aragnée Aragno Crapaud Crapaud Roccinella Rosco Crowcinella management Crapaud Crapaud Das In N Krasnell Maine Animali marini, animo marin, animali marini, animo marin, animali marini, animo marin, animali marini, palurde, mollusco, palurde, mollusco. corallo corallo granchio anguilla anguilla medusa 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 omar aragosta aragosta pulpo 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 rospo animo marin animali marini animo marin animali marini palurde mollusco mollusco corai corallo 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 non coravan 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 poivano coravan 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 Omar Aragosta Pulp Polpo Pulp Polpo Joa Foca Joa Foca Algue Alga marina Algue Alga marina Algue Alga marina Algue Alga marina Rogan Squalo Rogan Squalo Rogan Squalo Rogan Squalo Calamar Calamaro Calamar Calamaro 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 Etoile de mer Stella marina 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 Balene Balena Balene Balena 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 Fleur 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 Narciso. Dente di leone. Dente di leone. Dente di leone. Dente di leone. Ghiglio. Li Ghiglio Li Ghiglio Li Ghiglio Pense Viola del pensiero Pense Viola del pensiero Pense Viola del pensiero Pense Viola del pensiero Alg Alga marina Requain Squalo Squalo Calamaro Calamaro Etoile de mer Stella marina Etoile de mer Stella marina Balene Balena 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 Fleur Fiori Fleur Fiori Jonchille Narciso Jonchille Narciso Pissonli Dente di leone Pissonli Dente di leone Li Ghiglio Li Ghiglio Pensei Viola del pensiero Pensei Viola del pensiero Rose Rosa Rose Rosa Rose Rosa Rosa Tur tulipano, espace, spazio, espace, spazio, espace, spazio, espace, spazio. Extraterrestre, alieno. Astronauta. Astronauta. Cometa. Terra. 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 jupiter giove jupiter giove jupiter giove jupiter giove mars marte mars marte mars Marte Mars Marte Rose Rosa Rose Rosa Turnesol Girasole Turnesol Girasole Tulip Tulipano Tulip Tulipano Espazio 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 Extraterrestre Alieno Extraterrestre Alieno Astronaut Astronauta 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 Comet Cometa Comet Cometa Terra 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 Jupiter Giove Jupiter Giove Mars Marte MHS Marte Mercur Mercurio Mercur Mercur Mercurio Mercur Mercurio Via Lattea Via Lattea Luna Luna Neptune Nettuno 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 Etoile polaire Stella del Nord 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 Pluton Pilutone Pluton Pilutone Pluton Pilutone Pluton Pilutone Fusée Razo Fusée Razo Fusée Razo Fusée Razo Saturno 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 Navette spatiale Space Shuttle Navette spatiale Space Shuttle Navette spatiale Space Shuttle Navette spatiale Space Shuttle Etoile Stella Etoile Stella Etoile Stella Etoile Stella Mercur Mercurio Mercur Mercurio Voie lactée Via lattea Voie lactée Via lattea Lune Luna Lune Luna Neptune Nettuno Neptune Nettuno Etoile polaire Stella del Nord Etoile polaire Stella del Nord Pluton Pilutone Pluton Plutone Fusée Razo Fusée Razo Saturn Saturno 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 Navette spatiale Space shuttle Navette spatiale Space shuttle Etokay A SPL ETOILE STELLA Table Sole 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 Uranus. Urano. Venus. Venere. Venus. Venere. Venus. Venere. Venus. Venere. Venus. Venere. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. Nuage. Nuvoloso. Nuage. Nuvoloso. Nuage. Nuvoloso. Nuage. Nuvoloso. Du froid. Freddo. Du froid. Freddo. Du froid. Freddo. Brume. Nebbioso. Brume. Nebbioso. Brume. Nebbioso. Brume. Nebbioso. Show. Caldo. Show. Caldo. Show. Caldo. Show. Caldo. Fudro. Fudre. Fulmine. Fudro. Fulmine. Fudre. Fulmine. Fudre. Fulmine. Cudr. Fulmine. Piovoso. Sole. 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 Uranus. Urano. Uranus. Urano. Venus. Venere. Venus. Venere. Meteo. Tempo meteorologico. Meteo. Tempo meteorologico. Nuageo. Nuvoloso. Nuageo. Nuvoloso. Dufroi. Freddo. Dufroi. Freddo. Brumeo. Nebbioso. Brumeo. Nebbioso. Show. Caldo. Show. Caldo. Fudre. Fulmine. Fudre. Fulmine. Pluvio. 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 Piovoso. nevoso orageu tempestoso orageu tempestoso orageu tempestoso orageu tempestoso orageu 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 ventoso moi maïsé janvier janvier gennaio janvier janvier gennaio fevrier febbraio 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 Aprile Potrebbe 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 Giugno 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 Neige Nevoso Nege Nevoso Orage Tempestoso Orage Tempestoso Ensoleillé Soleggiato Vente Ventoso Vente Ventoso Mois Mese Mois Mese Janvier Gennaio Gennaio Fevrier Febbraio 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 Avril Aprile Avril Aprile Potrebbe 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 Juan Giugno Juan Giugno Juillet Luia Luia Juillet Luia Juillet Luia Juillet Luia Antio Settembre Septembre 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 Settembre Septembre Octobre OCTOBRE NOVEMBRE NOVEMBRE DECEMBRE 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 GIORNO GIORNE GIORNO GIORNO GIORNE GIORNO LA SEMEN SETTIMANA LA SEMEN SETTIMANA LA SEMEN SETTIMANA DIMANCE DIMANCE DOMENICA LIND digamos LUNEDÍ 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 Juillet Luglio Juillet Luglio Aùt Agosto Aùt Agosto Settembre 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 Octobre Octobre Novembre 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 Dicembre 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 Giornay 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 La semene. Settimana. La semene. Settimana. Dimanche. Domenica. Dimanche. Domenica. Lundi. Lunedì. Lundi. Lunedì. Mardi. Martedì. Mercoledì. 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 mercoledì jeudi giovedì jeudi giovedì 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 vendredì venerdì vendredì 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 venerdì vendredì venerdì samedi sabato samedi sabato samedi sabato samedi sabato printemps primavera printemps primavera printemps primavera printemps primavera eté estate eté eté estate eté tombé autunno tombé autunno tombé autunno tombé autunno hiver inverno hiver inverno hiver inverno hiver gli sport mardi martedì mardi martedì mercredì mercoledì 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 jeudi jeudi giovedì giovedì vendredì venerdì vendredì venerdì samedi sabato samedi sabato fondi menti monti eite eita rente partir primavera mille finesiyu Tombe. Autunno. Hiver. Inverno. Hiver. Inverno. Desport. Gli sport. Desport. Gli sport. Oa. Oca. Oa. Oca. Oa. Oca. Oa. Oca. Football. Calcio. Football. Calcio. Football. Calcio. Box. Boxe. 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 Boxe Ciclismo Occhi su ghiaccio Occhi su ghiaccio Tennis de table Pinga ponghe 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 Rugby Rugby Voile Andare in barca Voile Andare in barca Voile Andare in barca Patinage Patinando Patinage Patinage Patinando Patinage Patinando Patinage Patinando Ski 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 calcio, box, boxe, box, boxe, ciclismo, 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 oche sur glas, a occhi su ghiaccio, oche sur glas, a occhi su ghiaccio, tennis de table, ping pong, tennis de table, ping pong, rugby, rugby, voile, andare in barca, voile, andare in barca, patinage, patinando, patinage, patinando, ski, sciare, ski, sciare, football, calcio, football, calcio, football, calcio, football, calcio, nage, nuoto, nage, nuoto, nage, nuoto, nage, nuoto, volleyball, ballavolo, volleyball, ballavolo, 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 musculation, sollevamento pesi, musculation, musculation, sollevamento pesi, musculation, sollevamento pesi, musculation, sollevamento pesi, lute, lotta, lute, lotta, lute, lotta, lute, lotta, lute, lotta, lute, lotta, giocattoli, gioie, giocattoli, gioie, giocattoli, gioie, giocattoli, bloc, bloccare, bloc, bloccare, bloc, bloccare. carte poupée bambola guanto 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 football calcio football calcio nage nuoto nage nuoto volleyball ballavolo volleyball ballavolo musculation sollevamento pesi musculation sollevamento pesi lutte lotta lut lotta gioi giocattoli gioi giocattoli bloc bloccare bloc bloccare carte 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 poupée bambola poupée bambola pentru gong guanto guanto puzzle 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 corda su t saltare la corda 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 servo l'an aquilone servo l'an aquilone servo l'an aquilone Srvolan Aquским Ballon de football Palla da calcio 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 Urs en peluche Orsacchiotto di peluche Urson peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Abeille Ape Abeille Ape Abeille Abe Abeille Ape Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua D'offo Delfino Daufin Delfino Daufin Delfino Daufin Delfino Television e film TV e film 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 Puzzle puzzle, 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 corda sotté, saltare la corda, corda sotté, saltare la corda, ser volant, aquilone, ser volant, aquilone, ballon de football, palla da calcio, ballon de football, palla da calcio, urson peluche, orsacchiotto di peluche, urson peluche, orsacchiotto di peluche, abeille, ape, abeille, ape, pistola gioé, pistola giocattolo, pistola gioé, pistola giocattolo, pistola d'acqua, pistola d'acqua, dauphin, delfino, dauphin, delfino, televisione e film, tv e film, televisione e film, tv e film, accordéon, fisarmonica, accordéon, fisarmonica, accordéon, castagnette, nacchere, castagnette, nacchere, castagnette, nacchere, violoncelle, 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 Refrain Conducteur Conductore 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 Tambur Batteria Tambur Batteria Tambur Batteria Tambur Batteria Flute Flauto Flute Flauto Flute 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 Guita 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 Arp. Arpa. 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 Organ. Organo. Organ. Organo. Organ. Organo. Organo. Accordeon. Fisarmonica. Accordeon. Fisarmonica. Castagnette. Nacchere. Castagnette. Nacchere. Violoncelle. Violoncello. Violoncelle. Violoncello. Refrain. Coro. Refrain. Coro. Conducteur. Conduttore. Conducteur. Conduttore. Tambour. Batteria. Tambour. Batteria. Flute. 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 Guitare. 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 Tamburello Tamburin Tamburello Tamburin Tamburello Triangle Triangolo Triangle Triangolo Triangle Triangolo Triangle Triangolo Trompette Tromba Trompetti Trompe Trompetti Tromba Trompetti Tromba Violon Violino Violon Violi Violon Violino Violon Violino Mettier occupazioni mechi occupazioni mechi occupazioni mechi occupazioni actor attore actor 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 Attore Attrice Annonciatore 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 Architetto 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 Artista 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 Tamburin Tamburello Tamburin Tamburello Triangle Triangolo Triangle Triangolo Trompette Tromba Trompette Tromba Violon Violino Violon Violino Mettier Occupazioni Mettier Occupazioni Attori Attore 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 Attrice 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 Annoncer Annonciatore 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 Architec Architetto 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 Artista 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 Boulanger Boulanger Panettiere boulanger panettiere coiffer barbiere coiffer barbiere coiffer barbiere coiffer barbiere boucher macellaio boucher macellaio boucher macellaio boucher macellaio charpentier falegname charpentier falegname charpentier falegname charpentier falegname caricaturist disegnatore di fumetti caricaturist disegnatore di fumetti caricaturist disegnatore di fumetti caricaturist disegnatore di fumetti bonhomme de nege pupazzo di neve bonhomme de nege pupazzo di neve bonhomme de nege pupazzo di neve Comedian Comico Comedian Comico Comediano Comico Comedian Comico Geant Gigante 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 Géant Gigante Compositeur Compositore Compositeur Compositore Compositeur Compositore Compositeur Compositore Cuisinier Cucinare Cuisinier Cucinare cuisinier, cucinare, cuisinier, cucinare, boulanger, panettiere, boulanger, panettiere, coiffer, barbiere, coiffer, barbiere, boucher, macellaio, boucher, macellaio, charpentier, falegname, charpentier, falegname, caricaturist, disegnatore di fumetti, caricaturist, disegnatore di fumetti, bonhomme de neige, pupazzo di neve, bonhomme de neige, pupazzo di neve, comedien, comico, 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 gigante, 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 compositeur, compositore, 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 cuisinier, cucinare, cuisinier, cucinare, danser, ballerino, danseur, ballerino, danseur, ballerino, danseur, ballerino, Dentista Medecin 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 Primo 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 Secondo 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 Secondo. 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 Troisième. Terzo. Troisième. Terzo. Troisième. Terzo. Quatrième. Il quarto. Quatrième. Il quarto. Quatrième. Il quarto. Quatrième. Il quarto. Cinquième. Quinto. Cinquième. Quinto. cinquième quinto entier totale entier totale entier totale entier totale chauffeur autista chauffeur autista chauffeur autista chauffeur autista dancer ballerino dancer ballerino dentiste dentista dentiste dentista médecin medico médecin medico premier primo premier primo secondo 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 terzo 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 quatrième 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 entier totale chauffeur autista chauffeur autista ingegner ingegnere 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 esploratore saper pompier pompiere saper pompier pompiere saper pompier pompiere saper pompier pompiere pescheur pescatore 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 pescheur, pescatore, nombr, numeri, nombr, numeri, nombr, numeri, episier, droghiere, episier, droghiere, episier. droghiere, episier, droghiere, famo foyer, casalinga, famo foyer, casalinga, giuge, giudice, giuge, giudice, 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 avocat, avocato, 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 Magician Mago Magician Mago Magician Mago Magician Mago Ingegner Ingegnere Ingegner Ingegnere Explorateur Exploratore Explorateur Exploratore Saper pompier Pompiere Saper pompier Pompiere Pescher Pescatore Pescher Pescatore Nombre Numeri Nombre Numeri Epicier Droghiere Epicier Droghiere Femme au foyer Casalinga Femme au foyer Casalinga Juge Giudice Juge Giudice Avocado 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 Magician Mago Magician Mago Modelle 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 musician, musicista, musician, musicista, musician, musicista, musicista, Infermiera Fotografo Fotografo Pianist Pianista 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 Pilota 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 professore soldat soldato solda soldato soldat soldato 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 modèl modello modèl modello musicien musicista musicien musicista infirmière infermiera infirmière infermiera fotografo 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 pianist pianista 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 pilota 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 polizier poliziotto polizier poliziotto facteur postino facteur postino professor professore professore solda soldato solda soldato funzionaire public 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 ufficiale ufficiale public ufficiale savon savon studioso savon studioso scientific scienziato scienziato Scientifiche Secretario Chanteur Cantante D'ailleurs Sarto D'ailleurs Sarto D'ailleurs Sarto Violonist Violinista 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 Server Cameriere Server Cameriere Server Cameriere Server Cameriere Serveuse Cameriere Serveuse Cameriere Serveuse Cameriere Serveuse Cameriere Uvrier Lavoratore Ouvrier Lavoratore Ouvrier Lavoratore Uvrier Lavoratore Funcionnaire pubblic, pubblico ufficiale, funzionnaire pubblic, pubblico ufficiale, savant, studioso, savant, studioso, scientifique, scienziato, scientifique, scienziato, secrétaire, segretario, secrétaire, segretario, chanteur, cantante, chanteur, cantante, tailleur, sarto, tailleur, sarto, violonista, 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 server, cameriere, server, cameriere, serveuse, cameriera, serveuse, cameriera, uvrier, lavoratore, ovrier, lavoratore, colori, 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 noir, nero, noir. nero nero noir nero nero bleu blu Marrone Or Gris Grigio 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 Verde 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 Rose Rosa Rose Rosa Rose Rose Rosa Rose Color colori colori noir nero noir nero blu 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 marron marrone marron marrone or oro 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 grigio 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 verde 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 rose rosa rose rosa violet viola violet viola rouge rosso rouge rosso blu bianca blu bianca blu bianca blu bianca jaune giallo jaune giallo jaune giallo jaune giallo rosa jaune giallo cerchio con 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 linee curve linea curva linee curve linea Linea curva, linee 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 curva, cilindro, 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 cilind diamante diamante esagono ovale blanque giallo forme cerchio conno linea curva cilindro diamante diamante hexagono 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 ovale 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 parallelogram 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 pentagono piramide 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 domicercle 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 Sfer Sfera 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 Spirale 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 Ligne droite Retta Ligne droite Retta Ligne droite Retta Ligne droite Retta Ligne en zigzag Linea Zigzag Centro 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 La taille Altezza La taille Altezza La taille Altezza La taille Altezza Parallelogramme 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 Rammo, Pentagono, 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 Pyramide, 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 Domicercle, Samicerchio, Sfer, Sfera, Sfera, Spirale, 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 Ligne droite, Retta, Ligne en zigzag, Ligne en zigzag, Ligne en zigzag, Ligne en zigzag, Centro, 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 La taille, Altezza, La taille, Altezza, Profondeur, Profondità, Profondeur, Profondità, Profondeur, Profondità, Largeur, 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 Largezza, Millimetro, Millimetro, millimetro centimetro Centimètre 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 Mètre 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 metro chilometro piedi Piedi Romanziere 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 Gramm Grammo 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 Kilogrammo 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 Large Millimetri Centimetri Centimetri centimetro mètre metro mètre metro chilometro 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 pied piedi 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 romancier romanziere romancier romanziere gram grammo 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 kilogram chilogrammo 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 litre litro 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 ons oncia ons oncia ons oncia ons oncia a a a a a a a 1 1 1 2 2 2 2 2 2 2 2 3 3 3 3 3 3 3 4 4 4 4 4 4 4 4 5 5 5 5 5 5 5 5 5 7 7 7 7 7 7 7 7 8 8 8 8 8 8 9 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 10 10 11 11 11 11 11 11 12 12 12 12 12 13 13 13 14 14 14 15 15 15 15 15 15 15 17 17 18 18 19 19 20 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 22 21 22 Trimestre Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo. Due terzi. Centesimo. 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 Vintiun. Ventunesimo. Vintiun. Ventunesimo. Vintiun. Ventunesimo. Vintiun. Ventunesimo. Cento. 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 cento mille diecimila dieci dieci metà un moitié metà trimestre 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 un tier un terzo un tier un terzo les deux tiers due terzi les deux tiers due terzi centesimo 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 vinte e un ventunesimo vinte e un ventunesimo cento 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 mille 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 dix mille diecimila dix mille diecimila un milion un milione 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 cento milioni cento milioni 100 milioni Quantità Un sacco di chips Un sacco di patatine Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Una scatola di fiammiferi Una lattina di birra Una canette di birra Una tazza di caffè Un ver de lait Un ver de lait Un ver de lait Farmacista Farmacista Un milione Un milione Cento milioni Cento milioni Quantità Le quantità Le quantità Un sac de chips Un sacco di patatine Un sac de chips Un sacco di patatine Un bar de chocolat Una tavoletta di cioccolato Un bar de chocolat Una tavoletta di cioccolato Un boate d'allumette Una scatola di fiammiferi Un boate d'allumette Una scatola di fiammiferi Un canette di bière Una lattina di birra Un canette di bière Una lattina di birra Un tasse di café Una tazza di café Un tasse di café Una tazza di café Un ver de lait Un bicchiere di latte Un ver de lait Un bicchiere di latte Farmacien Farmacista Farmacien Farmacista Un pot de confiture Un barattolo di marmellata Un pot de confiture Un barattolo di marmellata Un pot de confiture Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni. Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Una fitta di pane. Una fitta di pane. Una fitta di pane. Una fitta di pane. TEMPO. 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 ARGENTO. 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 Un paio di pantaloni. Un paio di scarpe. Un paio di scarpe. Un paio di gatto. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un tranche di pain. Una fitta di pane. Un tranche di pain. Una fitta di pane. Tempo. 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 Argento. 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 Regardez. Orologio. Regardez. Orologio. Or. Ora. Or. Ora. Matin. Mattina. Matin. Mattina. Presidente. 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 aprè midi pomeriggio, apremidi, pomeriggio, apremidi, pomeriggio, suar, sera, suar, sera, suar, sera. Nuit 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 Fantôme Fantasma Fantôme Fantasma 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 sirène sirena sirene sirena sirena sirene sirena maman mummia Mamo. Mummia. Mamo. Mummia. Mamo. Mummia. Licorne. Unicorno. Licorne. Unicorno. Licorne. Unicorno. Licorne. Unicorno. Sorciere Strega Sorciere Strega Sorciere Sorciere Strega Emozione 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 emozione, emozione, president, presidente, presidente, apremidi, pomeriggio, apremidi, pomeriggio, soir, sera, soir, sera, nuit, notte, fantôme, fantasma, fantôme, fantasma, sirène, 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 maman, mummia, maman, mummia, licorne, unicorno, licorne, unicorno, sorcier, strega, sorcier, strega, emozion, emozione, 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 peur, impaurito, peur, impaurito, peur, impaurito, amuse, divertito, amuse, divertito, amuse, divertito, fâché, arrabbiato, fâché, arrabbiato, fâché, arrabbiato, fâché, arrabbiato, de bonne humeur, allegro, de bonne humeur, allegro, enchanté, contentissimo, contentissimo, enchanté, contentissimo, dézappointé, déluzò, dézappointé, déluzò, furieux, furioso, furieux, furioso, furieux, furieù, furieù, fâché, Furioso. Furieux. Furioso. Heureux. Contento. Heureux. Contento. Heureux. Contento. Solitaire. Solitario. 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 Bijoutier. Joyeliere. Bijoutier. Joyeliere. Bijoutier. Joyeliere. Peur. Impaurito. Peur. Impaurito. Amusé. Divertito. Amusé. Divertito. Fasché. Arrabbiato. Fasché. Arrabbiato. De buon humeur. Allegro. De buon humeur. Allegro. Enchanté. Contentissimo. Enchanté. Contentissimo. Desappointé. Deluso. Desappointé. Deluso. Furieux. Furioso. Furieux. Furioso. Heureux. Contento. Heureux. Contento. Solitaire. Solitario. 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 Bijoutier. Joyeliere. Bijoutier. Joyeliere. Fier. Orgoglioso. Fier. Orgoglioso. Fier. Orgoglioso. Triste Satisfè Soddisfatto Satisfè Soddisfatto Satisfè Soddisfatto Timido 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 Surprì Sorpreso Surprì Sorpreso Surprì Sorpreso Surprì Sorpreso Mèfion Sospetto Mèfion Sospetto Mèfion Sospetto Mèfion Preoccupato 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 Appel Chiamata Appel Chiamata Appel Chiamata Appel Chiamata Porti Trasportare Porti Trasportare Porti Trasportare Porti Trasportare Fier Orgoglioso Fier Orgoglioso Triste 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 Satisfè Soddisfatto Satisfè Soddisfatto Timid Timido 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 Surprì Sorpreso Surprì Sorpreso Méfion Sospetto Méfion Sospetto Preoccupé Preoccupato Preoccupé Preoccupato Pause O rompere Pause O rompere Appel Chiamata Appel Chiamata Porté Trasportare Porté Trasportare Capturare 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 Abbraccio, abbraccio, tapé, applaudire, tapé, applaudire, tapé, applaudire, monté, scalata, monté, scalata, monté, scalata, monté, scalata, anxieux, ansioso, anxieux, ansioso, anxieux, ansioso, conduire, guidare, conduire, guidare, guidare, frappé, colpire, frappe, colpire, frappe, colpire, Colpire. Tenere. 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 Su. Saltare. Su. Saltare. Su. Saltare. Su. Saltare. Regarder. Guarda. Regarder. Guarda. Regarder. Guarda. Guarda. Capturare. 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 Embrass. Abbraccio. Embrass. Abbraccio. Taper. Applaudire. Taper. Applaudire. Monter. Scalata. Scalata. Monter. Scalata. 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 Anxio. Anxio. Ansioso. Anxio. Ansioso. Anxioso. Conduire. Guidare. Conduire. Guidare. Guidare. Frappere. Colpire. Frappere. Colpire. Colpire. Tenire. Tenere. Tenire. Tenire. Tenere. Su. Saltare. Su. Saltare. Guarder. Guarda. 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 Cercher. Cercare. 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 La victoire. La victoire. Vittoria. La victoire. La victoire. Vittoria. La victoire. Vittoria. La victoire. Vittoria. La victoire. Vittoria. prendere toccare sal sporco sal sporco sal sporco ferm chiuso ferm chiuso ferm chiuso ferm ferm chiuso ouvrir aperto ouvrir aperto ouvrir aperto aperto marche camminare marche camminare marche camminare marche camminare lavaggio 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 cercher cercare cercher cercare la victoire vittoria prendere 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 jeté gettare jeté gettare touché toccare toccare sal sal sporco sal sal sporco ferm chiuso ferm chiuso ferm ouvrir aperto ouvrir aperto marche camminare marche camminare lavage lavaggio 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 peler sbucciare peler sbucciare peler sbucciare peler sbucciare difficile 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 nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer pulito giocare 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 tirare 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 puse spingere puse spingere puse spingere puse spingere metr mettere Mettere Balad Giro Giro Correre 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 Rayur Graziare Rayur Graziare Rayur Graziare Rayur Graziare Pele Sbucciare Pele Sbucciare Difficile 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 Nettoyer Pulito Nettoyer Pulito Gioer Giocare Giocare Tire Tirare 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 Pusse Spingere Pusse Spingere Mettere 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 Balade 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 Giro Correre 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 Rayur Graziare Rayur Graziare Voir Vedere Voir Vedere Voir Vedere Voir Vedere Sci Stigere Spittacles Mostrare Spittacles Mostrare Spettacles Mostrare Spettacles liconare Cantare cantare assoir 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 dormir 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 casse schiocco casse schiocco casse schiocco raga fissare raga fissare raga cland occhialino cland occhialino cland occhialino cland occhialino ecrir scrivi ecr scrivi ecr scrivi ecr scrivi lumièr luce lumièr luce lumièr lumièr luce lo adapt voire voire vedere le le lassoir il cnt ecr trampa sedersi, dormir, dormire, dormir, dormire, casse, schiocco, casse, schiocco, roga, fissare, roga, fissare, clin d'oeil, occhiolino, clin d'oeil, occhiolino, ecrir, scrivi, ecrir, scrivi, lumière, luce, lumière, luce, foncé, buio, foncé, buio, foncé, buio, foncé, buio, silencio, silenzioso, silencio, silenzioso, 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 bruyant, rumoroso, bruyant, rumoroso, bruyant, rumoroso, bruyant, rumoroso, nouveau, novo, nouveau, nouveau, nuovo, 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 vieux, vecchio, vieux, vecchio, vieux, vieux, tranchon akuto akuto tranchon akuto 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 ten noioso ten noioso ten noioso tern noioso coteu costoso coteu costoso coteu costoso coteu costoso pascher a buon mercato pascher a buon mercato pascher a buon mercato pascher a buon mercato facile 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 Facile, fonce, buio, fonce, buio, silenzio, silenzioso, silenzio, silenzioso, bruyant, rumoroso, bruyant, rumoroso, nuovo, nuovo. Nuovo, nuovo, vieux, vecchio, vieux, vecchio, tronchant, acuto, tronchant, acuto, tern, noioso, tern, noioso, coteux. Costoso, coteux, costoso, pas cher, a buon mercato, pas cher, a buon mercato. Facile, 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 sec, asciutto, sec, asciutto, sec, asciutto. Umid, bagnato, umid, bagnato, umid, bagnato. Plà, pieno, plà, pieno, plà, pieno, plà, pieno. Vid, vuoto, vid, vuoto, vid, vuoto. Veloce, vite, veloce, vite, veloce, vite, veloce. Elan, lento, elan, lento, elan, lento. Presto, de bonheur, presto, de bonheur, presto. De bonheur, presto, en retard, in ritardo, en retard, in ritardo, en retard, in ritardo. Regarde autour, guardati intorno. Regarde autour, guardati intorno. Jeune, giovane, jeune, giovane, jeune, giovane, jeune, giovane, jeune, giovane, jeune, giovane, sec, Asciutto, sec, asciutto, umid, bagnato, umid, bagnato. Plà, pieno, plà, pieno. Vid, vuoto, vid, vuoto, vid, vuoto, vite, veloce, vite, veloce. Elan, lento, elan, lento, de bonheur, presto, de bonheur, presto. En retard, in ritardo, en retard, in ritardo. En retard, in ritardo. Regarde autour, guardati intorno. Regarde autour, guardati intorno. Jeune, giovane, jeune, giovane, vivant, vivo, vivant. Vivant, vivo, vivant, vivo. Morto, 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 morto. Forte, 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 forte. Rich, è ricco. Rich, è ricco. Rich, è ricco. Pover, povero. Pover, povero. Pauvre, povero, feble, debole, feble, debole, debole, endormi, addormentato, endormi, addormentato, endormi, addormentato, endormi, addormentato, eveillé, sveglio, eveillé, sveglio, eveillé, sveglio, enorme, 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 minuscule, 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 vivon vivo vivon vivo mort morto mort morto fort forte fort forte rich ricco povero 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 faible debole faible debole endormi addormentato endormi addormentato evaille sveglio evaille sveglio enorme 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 minuscule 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 bel bellissimo bel bellissimo bel bellissimo bel bellissimo BLÈ BRUTTO GRÂ GRANDE GRÂ Grande, Gran, Grande, Petit, Piccolo, Petit, Piccolo, Petit, Piccolo, Petit, Piccolo, Mince, Magro, Mince, Magro, Mince, Magro, Mince, Magro, Gros, Grande, Gros, Grande, Peu, Poco, Peu, Paco, Peu, Paco, Long, Ilunga, Long, Ilunga, Long, Ilunga, Long, Ilunga, Cur, Corto, Cur, Corto, Cur, Corto, Epe, Dispessore, Epe, Dispessore, Epe, Dispessore, Bell, Bellissimo, Bell, Bellissimo, Bellissimo, Lè, Brutto, Lè, Brutto, Grand, Grande, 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 Petit, Piccolo, Petit, Piccolo, Mince, Magro, Mince, Magro, Gros, Grande, Gros, Grande, Peu, Peu, Paco, Peu, Paco, Peu, Paco, Long, Ilunga, Long, Ilunga, Long, Ilunga, Epe, Epe, Dispessore, Large, Largo, Large, Largo, Large, Largo, Large, Largo, Etroite, Stretto, Etroite, Stretto, Etroite, Stretto, Etroite, Stretto, Alt, Alto, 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 Peu, Profond, Superficiale Peu profond Superficiale Peu profond Superficiale Peu profond Superficiale Profond In profondità Profond In profondità Profond In profondità Profond in profondità, l'ur, pesante, l'ur, pesante, l'ur, pesante, l'ur, pesante, l'is, liscio, l'is, liscio, liscio, l'is, liscio, rugueux, ruvido, rugueux, ruvido, rugueux, ruvido, luo, lontano, luo, lontano, luo, lontano, luo, lontano, luo, lontano, prè, vicino, lontano, prè, vicino, prè, vicino, prè, vicino, large, largo, large, largo, etroite, stretto, etroite, stretto, haute, alto, haute, alto, peo profond, superficiale, peo profond, superficiale, profond, in profondità, profond, in profondità, l'ur, pesante, l'ur, pesante, l'ur, pesante, l'is, liscio, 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 rugueux, ruvido, rugueux, ruvido, P. L'un pagano, lo, lontano, lontano, prè, vicino, prè, vicino, du, morbido, du, morbido, du, morbido, du, morbido, du, morbido, du, morbido, red, ripido, red, ripido, red, ripido, red, ripido. Patriotismo. Patriotismo. Religio. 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 Cultura. Cultura. Cultio. Cultura. Cultio. Cultura. Cultio. Cultura. Civilization. Civiltà. Civilization. Civiltà. Civilization. Civiltà. Civilization. Civiltà Pregiudizio Privilegio Privilegio Impulso Vertu Virtu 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 Du Morbido Du Morbido Red Ripido Red Ripido Patriotismo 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 Religio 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 Cultura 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 Civilization Civiltà Civilization Civiltà Prejudice exhale Prejudizio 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 Privilegio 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 Impulsion Impulsion Motivazione, impulso, vertu, virtù, virtù, virtù. Rivoluzione, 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 rivoluzione. Vanite. Vanità. Envi. Invidia. Envi. Invidia. Envi. Invidia. Envi. Invidia. Envi. Invidia. Gelosia. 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 La passione. Passione. La passione. Passione. La passione. Passione. La passione. Passione. Conte. Contare. Conte. Contare. Conte. Contare. Conte. Contare. arrendere arrendere surprendre surprendre calamità individuelle individuelle rivoluzione rivoluzione vanità vanità envi invidia gelosia gelosia la passion passione la passion passione conté contare contare fare rendere far rendere surprendre aurigliare surprendre aurigliare calamità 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 individuelle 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 individuale evoluzione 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 Ipocrisia Personaggio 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 Metodo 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 Psicologie psicologia chevaleria chevaleria letteratura responsabilità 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 sistema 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 defi sfida defi defi sfida evoluzione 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 ipocrisia ipocrisia personaggio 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 metodo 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 psicologia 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 chevaleria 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 literatura letteratura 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 responsabilità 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 system sistema system sistema défi sfida défi sfida monotony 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 disgras disonore disgras disonore disgras disonore Disgras Disonore Lux Lusso Lux Lusso Lusso Lux Lusso Anacronismo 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 Conquête Conquista Conquête Conquista Conquête Conquista Conquista Siege Assedio Siege Assedio Perspicacité Intuizione Perspicacité Intuizione Panic Panico. Universo. Critic. Critica. Critic. Critica. Critic. Critica. Critic. Critica. Monotonia. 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 Disgrace. Disonore. Disgrace. Gras, disonore, lux, lusso, lux, lusso, anacronismo, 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 conchette, conquista, conchette, conquista, siège, Assedio, siège, assedio, perspicacité, intuizione, perspicacité, intuizione, panico, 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 Universo, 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 Critique, Critica, Critique, Critica, La Resistance, Resistenza, La Resistanza, Resistenza, La Resistanza, Resistenza, La Resistanza, Resistenza, Comodità Convenienza Epreuve Disagio Epreuve Disagio Epreuve Disagio Epreuve Disagio Courage Forza d'animo Courage Forza d'animo Courage Forza d'animo Courage Forza d'animo Faire des compromis Compromesso Faire des compromis Compromesso Faire des compromis Compromesso Faire des compromis Compromesso La prosperité Prosperità La prosperité Prosperità La prosperité Prosperità La prosperité Prosperità Piolment Sbirciare Piolment Sbirciare Piolment Sbirciare Piolment Sbirciare Pansi Pansi Pizzico Pansi Pizzico Pansi Pizzico Pansi Pizzico simpatia, perseveranza, la resistenza, resistenza, comodità, convenienza, epreuve, disagio, courage, forza d'animo, courage, forza d'animo, faire des compromis, compromesso, faire des compromis, compromesso, la prosperité, prosperità, la prosperità, piolment, sbirciare, piolment, sbirciare, pincer, pizzico, pincer, pizzico, la sympathie, simpatia, la sympathie, simpatia, perseveranza, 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 deguté, disgusto, deguté, disgusto, deguté, disgusto, monopole, monopolio, monopole, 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 espèce, specie, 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 espèce, specie, espèce, specie, umidité, umidità, umidité, umidité, umidità, candidat, candidato, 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 environnement, ambiente, environnement, ambiente, environnement, ambiente, environnement, ambiente, desto destino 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 obstacle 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 obst Ostacolo Proprietà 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 Augmentare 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 Augmenter, aumentare, aumentare, degouter, disgusto, degouter, disgusto. Monopole, monopolio, monopole, monopole, espèce, specie, espèce. Umidité, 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 candidat, candidato, candidato, environnement, ambiente, environnement, ambiente, destin, destino. Destin, destino, obstacle, ostacolo, obstacle, ostacolo, proprieté, proprietà, proprietà. Augmenter, aumentare, augmenter, aumentare, diminution, diminuire. Diminution, diminuire, diminution, diminuire. Cortesia, cortesia, cortesia. Cortesia, cortesia. Teorie, teoria. Teorie, teorie. Teorie, teoria. Teorie Teoria Moyen Medio Moyen Medio Moyen Medio Moyen Medio Retourner Flip Retourner Flip Retourner Flip Retourner Flip Cud'œil Occhiata Cud'œil Occhiata Cud'œil Occhiata Cud'œil Occhiata Sesir Comprensione Comprensione Sesir Comprensione Sesir Comprensione Sesir Comprensione Avoir Avere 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 Avoir Avere Avoir Avere Default Difetto Default Difetto Default Difetto Default Difetto Crise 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 Crisi Crise Crisi Crisi Diminution Diminuire Diminution Diminuire Courtoisie, cortesia, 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 teorie, teorie, teoria, moyen, medio, moyen, medio, retourner, flip, retourner, flip, coud'oeil, occhiata, coud'oeil, occhiata, saisir, comprensione, saisir, comprensione, avere, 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 defo, difetto, defo, difetto, crisi, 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 politica, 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 omaggio, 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 ostilite, ostilità, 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 ostilità N Odio N Odio N Odio N Odio Objectif Scopo Objectif Scopo Objectif Scopo Fantasia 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 Mepri Disprezzo Mepri Disprezzo Mepri Disprezzo Mepri Disprezzo Harmonie Harmonia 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 Commentaire, commento. Politic, politica. Politica Ommaggio Ostilità Triumph Triumph N Odio N Odio Objektif Scopo Objektif Scopo Fantasi Fantasia Fantasi Fantasia Mepri Disprezzo Mepri Disprezzo Harmonie Harmonia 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 Commenter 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 Tutor Trucco Trocco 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 inferno am anima am anima am anima am anima la pollution inquinnamento la pollution inquinnamento la pollution inquinnamento la pollution inquinnamento dessin animé cartone animato dessin animé cartone animato dessin animé cartone animato dessin animé cartone animato film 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 avventura meccanism meccanism parfum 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 Trucco Enfer Inferno Enfer Inferno Am Anima Am Anima La Pollution Inquinnamento La Pollution Inquinnamento Dessin animé Cartone animato Dessin animé Cartone animato Film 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 Aventura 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 Meccanismo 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 Parfum Profumo Parfum Profumo Horrore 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 Redaction Tema Redaction Tema Redaction Tema Redaction Tema Un Function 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 Funzione Plan Funzione La relance Rinascita La relance Rinascita La relance Rinascita Libertà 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 Libertà, Liberté, Libertà, Genie, Genio, Genie, Genio, Genie, Genio, La suaf, Siete, La suaf, Siete, La suaf, Siete, La suaf, Siete, Enfance, Infanzia, Enfance, Infanzia, Enfance, Infanzia, Paradis, Paradiso, Paradis, Paradiso, Paradì, Paradiso, Paradì, Paradiso, La generositè, Generosità, La generositè, Generosità, La generositè, Generosità, La generositè, Generosità, La tecnologia. Tecnologia. Redacción. Tema. Redacción. Tema. Una funzione. Funzione. Una funzione. Funzione. La relance. Rinascita. La relance. Rinascita. Liberté. Libertà. Liberté. Libertà. Genie. Genio. Genie. Genio. La soif. Siete. La soif. Siete. Enfance. Infanzia. Enfance. Infanzia. Paradis. Paradiso. Paradis. Paradiso. La generosité. Generosità. Generosità. La generosité. Generosità. La tecnologia. Tecnologia. La tecnologia. Tecnologia. Traiti. Traiti. Traitato. Trait. Traitato. Traiti. Traitato. Traiti. Traitato. Avantagian economie economia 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 bravour coraggio bravour coraggio bravour Coraggio. Bravour. Coraggio. La criminalité. Crimine. La criminalité. Crimine. La criminalité. Crimine. Non. Per conto. Non. Per conto. Non. Per conto. Non. Per conto. Dommage. Danno. Dommage. Danno. Dommage. Danno. Diplomé. Grado. Diplomé. Grado. Diplomé. Grado. Diplomé. Grado. Folia. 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 Survivor. Sopravvivere. Survivor. Sopravvivere. Survivor. Sopravvivere. Traité. Trattato. Traité. Trattato. Avantage. Vantaggio. Avantage. Vantaggio. Economi. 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 Bravour. Coraggio. Bravour. Coraggio. La criminalité. Crimine. La criminalité. Crimine. Non. Per conto. Non. Per conto. Dommage. Danno. Dommage. Danno. Dommage. Danno. Diplomé. Grado. Diplomé. Grado. Foli. Folia. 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 sopravvivere contrasto contrasto circostanza qualità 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 deranger irritato deranger irritato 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 talento selezionare selezionare ancora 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 pierre pietra pierre pietra pierre pietra pierre pietra tout droit dritto tout droit dritto tout droit dritto dritto stupido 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 Circostanza Qualità Qualità Déranger Irritato Irritato Talent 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 Seleccioner Selezionare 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 Ancora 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 Pier Pietra Pier Pietra Tu droit Dritto Tu droit Dritto Stupido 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 Gu Gusto Gu Gusto Gu Gusto Gu Gusto Sez Pensate Pensare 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 Gorge Gola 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 Uti Strumento Uti Strumento Uti Strumento Uti Strumento Sujet Argomento Sujet Argomento Sujet Argomento Sujet Argomento Dur Difficile Dur Difficile Dur Difficile Dur Difficile Tradizionale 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 traffico traffico viaggio viaggio coda gusto gusto pensare pensare gorge gola gola uti strumento uti strumento suget argomento suget argomento dur difficile dur difficile tradizionale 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 trafic traffico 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 viaggio Viaggio Vacanza Vue Vista Vue Vista Vue Vista Vue Vista Vua Voce Vua Voce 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 Vuloire Volere Vuloire Volere Vuloire Volere Vuloire Volere Desce Rifiuto Desce Rifiuto Desce Desce Rifiuto Pesare Visi Pesare Visi Pesare Visi Vincere Wincere Sagi Sagi saggezza saggezza saggio Saggio Suè Desinario Suè Desinario Suè Desinario Suè Desinario Vacans Vacanza Vacans Vacanza Vu Vista Vu Vista Vu Voce Vuoi Voce Vuloir Volere Vuloir Volere Desce Rifiuto Desce Rifiuto Pesare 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 Gagner Vincere Gagner Vincere Sagesse Saggezza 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 Sagge Saggio Sagge Saggio Sanggio Sway Desinario Sway Desinario fu sbagliato. Capabile. Capace. Capabile. Capace. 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 Capabile. Capace. Capabile Capace Mal Dolore Mal Dolore Mal Dolore Mal Dolore Aggiuté Inserisci Aggiuté Inserisci Aggiuté Inserisci Aggiuté Inserisci Adult Adulto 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 Permettere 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 Seul Solo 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 Inserisci Antenato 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 Manso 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 Faux Sbagliato Faux Faux. Sbagliato. Capable. Capace. Capable. Capace. Mal. Dolore. Mal. Dolore. Ajouté. Inserisci. Ajouté. Inserisci. Adult. Adulto. Adult. Adulto. Permettr. Permettere. Permettr. Permettere. Seul. Solo. Seul. Solo. Inserisci. Antenato. Inserisci. Antenato. Bauté. Bellezza. Bauté. Bellezza. Du boeuf. Manso. Du boeuf. Manso. Amer. Amaro. Amer. Amaro. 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 Ebullition. Bollire. Ebullition. Bollire. Ebullition. Bollire. Ebullition. Bollire. La biografia. Bottei. Bottiglia. Bottei. Bottiglia. Bottei. Bottiglia. Bottei. Bottiglia. Lié. Limite. Lié. Limite. Lié. Limite. Sur. Di. Sur. Di. Sur. Di. Au-dessus de. Sopra. Au-dessus de. Sopra. Au-dessus de. Sopra. Au-dessus de. Sopra Age Etat Age Etat Age Etat Age Etat Depuis Fa Depuis Fa Depuis Fa Fa Se mettere d'accord Essere d'accordo Amere Amaro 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 Ebulition Ebulition Bollire Ebulition Bollire La Biografie Biografia La Biografie Biografia Bouteille Bottiglia Bouteille Bottiglia Lié Lié Limité Lié Limité Sûr Di Sûr Di Au-dessus de Sopra Au-dessus de Sopra Age Etat Age Etat Depuis Fa Depuis Fa Se mettere Se mettere d'accord Essere d'accordo Se mettere d'accord Essere d'accordo Modesti Modestia Modesti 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 Devant Avanti Devant Avanti Devant Avanti Devant Avanti presque, quasi, presque, quasi, presque, quasi, presque, quasi. Le long de, lungo, le long de, lungo, le long de, lungo, déjà, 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 déjà. già baino un baino un baino baino un baino baino mondier elemosinare mondier elemosinare mondier Elemosinare Mondier Elemosinare Croyer Credere Croyer Credere Croyer Credere Croyer Credere O dessù de Sotto O dessù de Sotto O dessù de Sotto O dessù de Sotto Faccio Conto Faccio Conto Faccio Conto Faccio Conto Modesti Modestia Modesti Modestia Devant Avanti Devant Avanti Presque Quasi Quasi Presque Quasi Le long Le long de Lungo Le long de Lungo Deja Già Deja Un Un baigno Un baigno Un baigno Bagno Un baigno Bagno Mondier Elemosinare Mondier Elemosinare Credere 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 O dessù de Sotto O dessù de Sotto Faccio Conto Faccio Conto Coo Soffio Coo Soffio Coo Soffio Coo Soffio Plosh Tavola Plosh Tavola Plosh Tavola Plosh Tavola Tavola Ennuyeuse Noi So Noi Oso Ennuyeuse Noi Oso Ennuyeuse noioso emprunti prender in prestito emprunti prendere in prestito emprunti prendere in prestito construire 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 Occupé Occupato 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 Capitale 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 Se soucier Cura Se soucier Cura Se soucier Cura Se soucier Cura. Quantità. Chateau. Castello. Chateau. Castello. Chateau. Castello. Chateau. Castello. Coo. Soffio. Coo. Soffio. Planche. Tavola. Planche. Tavola. Ennuiose. Noioso. Ennuiose. Noioso. Emprunter. Emprunter. Prendere in prestito. Emprunter. Prendere in prestito. Construire. Costruire. Construire. Costruire. Occupé. Occupé. Occupato. Occupé. Occupato. Capitale. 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 Se sucier. Cura. Se sucier. Cura. Quantité. Quantità. Quantité. Quantità. Chateau. Castello. Chateau. Castello. Charité. Carità. Charité. Carità. Charité. Carità. Légende. Legenda For Destino For Destino For Destino For Destino La Comedie Commedia La Comedie Commedia La Comedie Commedia La Comedie Commedia Barriere Barriera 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 barriera, barriere, barriera, la gravità, gravità, la gravità, gravità, la gravità, gravità, siècle, secolo, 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 acclamazione, rallegrare, acclamazione, rallegrare, acclamazione, rallegrare, mâché, masticare, mâché, masticare, mâché, masticare, choisir, scegliere, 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 charité, carità, charité, carità, legende, leggenda, legende, leggenda, for, destino, for, destino, la comédie, commedia, barriere, barriera, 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 la gravité, gravità, la gravité, gravità, siècle, secolo, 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 acclamazione, rallegrare, acclamazione, rallegrare, mâché, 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 choasir, scegliere, choasir, scegliere, Occidentale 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 Employee de bureau Impiegato Employee de bureau Impiegato Employee de bureau Impiegato Employer de bureau Impiegato Fermé Vicino Fermé Vicino Fermé Vicino Fermé Vicino Piazza de moneta Moneta Piazza de moneta Moneta Piazza de moneta Moneta Piazza de moneta Moneta Comune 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 Gloire Gloria Gloire Gloria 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 La toux Tozze La toux Tozze La toux Tozze La toux Tozze Espri Spirito Espri Spirito Espri Spirito Espri Spirito Pia Nazione Pia Nazione Pia Nazione Pia Nazione Recommandé Raccomandare Raccomandé Raccomandare Raccomandé Raccomandare Raccomandé Raccomandare Occidental Occidentale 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 Employé de bureau Impiegato Employé de bureau Impiegato Fermé Vicino Fermé Vicino Piaz de moné Moneta Piaz de moné Moneta Comun Comune Comun Comune Gloire Gloria Gloire Gloria La toux Tosse La toux Tosse Esprit Spirito Esprit Pei Spirito Pei Nazione Pei Nazione Recommandé Raccomandare Recommandé Raccomandare Cur Corso Cur Corso. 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 Documentario. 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 Lecao. caos, lecao, caos, lecao, caos, lecao, caos, vigors, vigore, vigors, vigore, vigors, vigore, vigors, vigore. Pericoloso Cult Fii Figlie Fii Figlie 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 Dettaglio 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 Giornal Intim Diario Giornal Intim Diario Giornal Intim Diario Giornal Intim Diario Different Diverso Diverso diverso, different, diverso, different, diverso, cur, corso, cur, corso, documentaire, documentario, documentaire, documentario, lecao, caos, lecao, caos, vigore, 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 dangero, pericoloso, dangero, pericoloso, cult, culto, cult, culto, figlie, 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 dettaglio, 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 giornale intime, diario, giornale intime, diario, different, diverso, different, diverso, cauchemar, incubo, Cochemar Incubo Cochemar Incubo Cochemar Incubo Discuter discutere sognare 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 RÈVER SOGNARE LÈSÈ TOMBER FAR CADERE LÈSÈ TOMBER FAR CADERE LÈSÈ TOMBER FAR CADERE LÈSÈ TOMBER FAR CADERE PONDAN DURANTE PONDAN DURANTE PONDAN durante, pendant, durante, facilmente, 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 facilmente elementare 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 entrer accedere entrer accedere entrer Accedere. Entrer. Accedere. Exemple. Esempio. Exemple. Esercizio. Esercizio. Cochema. Incubo. Discuter. Discuter. Discutere. Rêver. Sognare. Rêver. Sognare. Laisse tomber. Far cadere. Laisse tomber. Far cadere. Pendant. Durante. Pendant. Durante. Facilmente. Facilmente. Elementaire. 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 Elementare. Entrer. Accedere. Entrer. Accedere. Exemple. Exempio. Exempio. Exercizio. Esercizio. Experience. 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 experience etendre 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 fait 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 fureur furia fureur furia fureur furia fureur furia eschwee fallire eschwee fallire eschwee fallire eschwee fallire celebre famoso celebre famoso celebre famoso celebre famoso favorise favore favorise favore favorise favore favorise favore favorise base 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 assujettir soggetto assujettir soggetto assujettir soggetto assujettir soggetto eredité eredità eredité ereditée eredità eredité eredité eredità experience esperienza experience esperienza etendre estendere etendre estendere fait fatto fait fatto fureur furia fureur furia eschwe fallire eschwe fallire celebre famoso celebre famoso favorisé favore favorisé base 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 assujettir soggetto assujettir soggetto eredite eredità eredite eredita ressentir sentire ressentir sentire ressentir sentire ressentir sentiment festival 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 desert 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 Guarire Arresto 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 Concentrarsi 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 Feliciter Congratularsi con Feliciter Congratularsi con Feliciter Congratularsi con Feliciter Congratularsi con Devine Indovina Devine Indovina Devine Devine Indovina habitudine se produire accadere se produire accadere se produire accadere se produire accadere ressentir sentire ressentir sentire festival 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 desert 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 deserto guerrier guarire guerrier guarire arresto arresto concentrer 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 concentrarsi feliciter congratularsi con feliciter congratularsi con deviner indovina deviner indovina habitude abitudine habitude abitudine se produire accadere se produire accadere seg santé salute salut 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 casc casco casc casco casc casco casc casco utile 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 cacher nascondere cacher nascondere cacher nascondere cacher nascondere l'histoire storia l'histoire storia l'histoire storia l'histoire storia true buco true buco true buco true buco onet onesto onet onesto onet onesto onet onesto oner onore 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 tutefoi però tutefoi però tutefoi però tutefoi però se dépêcher fretta se dépêcher fretta se dépêcher fretta santé salute salute casque casco casco utile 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 cascer nascondere cascer nascondere l'histoire storia l'histoire storia true buco true buco onet onesto onet onesto onet onore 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 tutefoi però tutefoi però se dépêcher fretta se dépêcher fretta blesse male blesse male blesse male blesse male maぎne i maggi na re imagine sticking i magin ana re imagine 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 a transactions o saja in drama o de enrode OK imagine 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 115 Introdurre, invented, inventare, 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 inventare. Lavoro Joindre Aderire Aderire Cle Chiave Partire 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 La gauche Sinistra La gauche Sinistra La gauche Sinistra La gauche Linea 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 Blesse Male Blesse Male Imagine Immaginare Imagine Immaginare Presente Introdurre Presente Introdurre Inventare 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 Emploi Lavoro Emploi Lavoro Joindre Aderire Joindre Aderire Cle Chiave Cle Chiave Laisse Partire Laisse Partire La gauche Sinistra La gauche Sinistra Linea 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 Ecoute Ascolta Ecoute Ascolta Ecoute Ascolta Fermè a cle Serratura Fermè a cle Serratura Fermè a cle Serratura Perdere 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 Importa. Roepà. Pasto. Roepà. Pasto. Roepà. Pasto. Signifié. Significare. Signifié. Significare. Signifié. Significare, signifier, significare Milieu, mezzo Milieu, mezzo Milieu, mezzo Milieu, mezzo Error, sbaglio Error, sbaglio Error, sbaglio Error, sbaglio Melanger, mescolare Melanger, mescolare Melanger, mescolare Melanger, mescolare Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Bisogno Ecoute Ascolta Ecoute Ascolta Fermi a clé Serratura Fermi a clé Serratura Perdre Perdere Perdre Perdere Matière Importa Matière Importa Repas Pasto Repas Pasto Signifier Significare Signifier Significare Milieu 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 Error Error Sbaglio Error Sbaglio Melanger Mescolare Melanger Mescolare Avoir besoin Bisogno Bisogno Avoir besoin Bisogno Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Voisin Vicino di casa Nouveau Nipote Nouveau Nipote Nouveau Nouveau Nipote Person Nessuno Person Nessuno Person nessuno romano romanzo romano romanzo romano romanzo romano romanzo ufficier ufficiale ufficier ufficiale ufficier ufficiale ufficiale solo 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 ordre ordine ordre ordine ordre ordine ordre ordine possede proprio possede proprio possede dolore la poile panne la poile panne voisin vicino di casa voisin vicino di casa neveu nipote neveu nipote person nessuno person nessuno roman romanzo roman romanzo ufficier ufficiale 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 perfezionare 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 posto androi posto androi posto plant pianta plant pianta plant pianta plant pianta plasir piacere plasir piacere plasir piacere plasir Piacere, Poem, Poesia, Poem, Poesia, Poem, Poesia, Poem, Poesia, Pull, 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 Pull. Pol. Polo. Polì. Gentile. Polì. Gentile. Polì. Gentile. Polì. Gentile. Poluè. Inquinare. Poluè. Inquinare. Poluè. Inquinare. Poluè. Inquinare. Populè. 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 Populè Perfezionare. Perfezionare. Periodo. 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 Androi. Posto. Androi. Posto. Plante. Pianta. Plante. Pianta. Plaisir. Piacere. Plaisir. Piacere. Poem. Poesia. Poem. Poesia. Polo. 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 Poli. Gentile. Poli. Gentile. Pollue. Inquinare. Pollue. Inquinare. Populaire. Popolare. Populaire. Popolare. Cartopostale. Cartolina. Cartopostale. Cartolina. Cartopostale. Cartolina. Verser. Versare. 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 Verser. Versare. verser, versare, puissance, energia, puissance, energia, puissance, energia, puissance, energia. Entraîne-toi, pratica. Entraîne-toi, pratica. Entraîne-toi, pratica. Pubblico. Pubblico. Odor. Odore. Recuperare. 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 Commande. Comando. Commando. Commande. Commando. Comandé. Commandere Prevenire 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 Efectuer Eseguire Efectuer Eseguire Efectuer Eseguire, effectuer, eseguire, carte postale, cartolina, carte postale, cartolina, verser, versare, versare, puissance, energia, puissance, energia. Entraîne-toi, pratica, pubblic, pubblico, pubblic, pubblico, odore, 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 recuperare, recuperare. Comandé, comando, comando, prevenir, avvisare, prevenir, avvisare, effectuer, eseguire, effectuer, eseguire, surmonté, superare, surmonté, superare, surmonté, superare. Se repentir, pentirsi, surmontir, pentirsi. Se repentir, pentirsi, predir, predire, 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 predire. Evite, evitare, evite, evitare, evite, evitare. Abolire, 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 abolire. Abolire Riveler Svelare Riveler Svelare Riveler Svelare Riveler Svelare Persuadere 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 Diffuser Trasmissione Diffuser Trasmissione Diffuser Trasmissione Diffuser Trasmissione Rojter Rifiutare Rojter Rifiutare. Rogeter. Rifiutare. Rogeter. Rifiutare. Negliger. Trascurare. Negliger. Trascurare. Negliger. Trascurare. Negliger. Trascurare. Surmonter. Superare Surmontare Superare Se repentir Pentirsi Se repentir Pentirsi Predir Predire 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 Eviter Evitare Eviter Evitare Abolire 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 Revele Svelare Revele Svelare Persuade Persuadere Persuade Persuadere Diffuse Trasmissione Diffuse Trasmissione Rojete Rifiutare Rojete Rifiutare Negligere Trascurare Negligere Trascurare Comprendre Includere Includere Comprendre Includere Comprendre Includere Comprendre Liberazione Libere Liberazione Pubblicazione Libere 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 Le Mansus Libere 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 dimettersi imporre imporre nucleare ser stretto ser stretto ser stretto rapide vivace rapide vivace disposi disporre disposi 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 small the spain smettere chi te smettere chi te smettere comprendere includere comprendere includere ennuiere infastidire ennuiere infastidire liberazione pubblicazione liberazione pubblicazione demissione dimettersi dimettersi imposer imporre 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 nucleare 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 ser stretto ser stretto rapide vivace rapide vivace disposer disporre disposer disporre quitter smettere quitte smettere prevaloir prevalere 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 Iniziale Fondre Fusione Fondre Fusione Fondre Fusione Fondre Fusione Mouvment Mouvimento Mouvment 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 Mouvimento Quartier Quartiere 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 Quartier Quartiere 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 Proporre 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 Rappeler Ricordare Rappeler Ricordare Rappeler Ricordare Rappeler Ricordare Rappeler Restare Restare Limitare Restare Limitare Restare Limitare Rimanere Prevalere Iniziale Fondre Fusione Mouvement Quartier Quartiere Débordement Straripamento Débordement Straripamento Proposer Proporre Proporre Rappeler Ricordare Rappeler Ricordare Restreindre Limitare Restreindre Limitare Rester Rimanere Rester Rimanere Intervalle Gamma Intervalle Gamma Intervalle Gamma Intervalle Gamma Autorizzazione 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 Proteggere Proteggere. Detectare. Individuare. Detectare. Individuare. Detectare. Individuare. Detectare. Individuare. Decorare. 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 Futuro. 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 Futur Futuro Villatale Città natale Villatale Città natale Villatale Città natale Villatale Città natale Donneacu Calcio Donneacu Calcio. Donne un cu. Calcio. Donne un cu. Calcio. Medicament. Medicina. Medicament. Medicina. Medicament. Medicina. La nature. Natura. La nature. Natura. Intervalle. Gamma. Intervalle. Gamma. Autorizzazione. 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 Proteggere. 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 Detecter. Individuare. Detecter. Individuare. Decorare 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 Futur Futuro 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 Villatal Città natale Villatal Città natale Donne a cu Calcio Donne a cu Calcio Medicament Medicina Medicina La nature Natura La nature Natura Animal de compagnie Animale domestico Animal de compagnie Animal de compagnie Animal de compagnie Animale domestico Animal de compagnie Animal de compagnie La persona Persona La persona Persona La persona Persona La persona Persona Necessaire Necessario Necessaire Necessario Necessario Fievre Febbre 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 Fiebre Febbre Batois Combattimento Batois Combattimento Batois Combattimento Batois Combattimento Feu Fuoco Feu Fuoco Feu Fuoco Feu Fuoco Fresco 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 Cado Regalo Cado Regalo Cadou Regalo Cadou Regalo Competence Habilita Competence Habilita Competence Habilita Competence Habilita Loisir Passatempo Loisir Passatempo Loisir Passatempo Loisir Passatempo Animal Animal Compagnie Animal Domestico Animal De Compagnie Animal Domestico La Persona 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 Necessaire Necessario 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 Fiebre Febbre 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 Batua Combattimento Batua Combattimento Feu Fuoco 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 Frai Fresco Frai Fresco Cado Regalo Cado Regalo Competence Competence Habilita Competence Habilita Loisir Passatempo Loisir Passatempo Brule Bruciare Brule Bruciare Brule Bruciare Brule Bruciare En espèce Con tanti En espèce Con tanti En espèce Con tanti en espèce con tanti entreprise azienda entreprise azienda entreprise azienda entreprise azienda controle controllo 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 Controllo. Pregare. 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 Presente. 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 Problema. Promettre. promettere real vero real vero real vero vero real vero? se détendre rilassare se détendre rilassare se détendre rilassare se détendre rilassare brûler bruciare brûler bruciare en espèce contanti en espèce contanti entreprise azienda entreprise azienda contrôle controllo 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 prier pregare prier pregare present presente present presente problem problema problem problema promettre promettere promettre promettere real vero? real vero? se détendre rilassare se détendre rilassare rappel toi ricorda rappel toi ricorda rappel toi ricorda rappel toi ricorda riparation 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 ripeter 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 Ripetere. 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 Le respet. Rispetto. Le respet. Rispetto. Le respet. Rispetto. Principal. Principale. Principal. Principale, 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 esplicazione, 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 Aspettare. Abandon. Resa. Abandon. Resa. Juvenile. Giovanile. Juvenile. Giovanile. Juvenile. Giovanile. Juvenile. Giovanile. Anormale. Publicite. Annuncio pubblicitario. Publicite. Annuncio pubblicitario. Publicite. Annuncio pubblicitario. Publicite. Annuncio pubblicitario. Rappel-toi. Ricorda. Rappel-toi. Ricorda. Reparation. Riparazione. Reparazione. Riparazione. Repetere. Ripetere. Ripetere. Le respet. Rispetto. Le respet. Rispetto. Principal. Principale. Principal. Principale. Explication. Spiegazione. Explication. Spiegazione. Abandon. Abandon. Resa. Abandon. Resa. Juvenile. Giovanile. Juvenile. Giovanile. Anormal. Anormale. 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 Publicité. Annuncio pubblicitario. Publicité. Annuncio pubblicitario. Complex. Complexo. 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 Actuel. Actuale. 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 Actuale Conflit Catastrofe Disastro Catastrofe Familiare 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 Astucie Scaltro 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 Unique Scaltrofe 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 Sommissione, tenero, sommissione, tenero, originar de, nativo, originar de, nativo, originar de, nativo, sacré, sacro, sacro. Sacré, sacro, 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 complex, complesso, complex, complesso, actuel, actuale, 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 conflit, conflitto, conflit. Conflitto, catastrofe, disastro, catastrofe, disastro. Famiglié, familiare, familiare, astucieux, scaltro, astucieux, scaltro. Unique, suola, unique, suola, sumissione, tenero, sumissione, tenero. Originaire de, nativo, originar de, nativo, sacré, sacro. Sacré, sacro, risoluto, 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 risoluto. Legale, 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 legale. legale ancien antico ancien antico antico ancien antico educazione formazione scolastica educazione formazione scolastica educazione formazione scolastica educazione formazione scolastica proie preda proie preda proie preda proie preda croissance crescita croissance crescita croissance crescita croissance crescita giustizia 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 ruolo moyenne media moyenne media moyenne media moyenne media mise en garde attenzione mise en garde attenzione mise en garde attenzione mise en garde attenzione résolu risoluto résoluto résoluto legal legale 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 ancien antico ancien antico educación formazione scolastica educación formazione scolastica proie preda proie preda croissance crescita croissance crescita giustizia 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 ruolo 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 moyenne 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 media mis en garde attenzione mis en garde attenzione temperatura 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 Frai. Spese. Frai. Spese. Frai. Spese. Dipendence. Effe. Effetto. Effe. Effetto. Effe. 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 debido. Effe. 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 Bеты. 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 B böse. Bеты. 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 Bwachete. Bеты. Betas. B Dickens. Bencies. A Brook entrance. B hvis alguien. B forwards. Buwiya. B fynes. B��. B capitalist. B purchases. Bios. B Aires. B высок. B unin. B exaggerated. B Marina. Bpersonal. Bses importantly. Blar leb überhaupt. Bality. B ог laid. B quickering. BRadering. Bibles. B contexto. B changes. Bressed B Admirazione, soggezione, controversia. Controversia Governement governo, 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 solido, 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 solido. Sûr Sicuro Sûr Sicuro Sûr Sicuro Sûr Sûr Temperature Temperatura Temperature Temperatura Frai Spese Frai Spese Dependence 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 Effet Effetto Effet Effetto Porté Scopo Porté Scopo Admiration Soggezione Admiration Soggezione Controvers Controversia Controvers Controversia Governement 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 Governo Solide Solido Solide Solido Sûr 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 frase frase condanna frase non rose parecchi non rose parecchi non rose parecchi partage condividere partage condividere partage condividere eclat splendere eclat splendere eclat splendere eclat splendere puisqu' da puisqu' da puisqu' da unic singolo unic singolo unic singolo unic singolo unic singolo calzon scivolare calzon scivolare calzon scivolare calzon scivolare sel sale sale enregistrer salvare enregistrer salvare but punto but punto frase condanna frase condanna frase non rose parecchi non rose parecchi partage condividere partage condividere eclat splendere eclat splendere splendere puisc' da puisc' da unic singolo unic singolo calzon scivolare calzon scivolare intelligent intelligent intelligente intelligent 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 intelligente fumando risolvere RISOLVERE BIENTÒ PRESTO BIENTÒ PRESTO BIENTÒ PRESTO BIENTÒ PRESTO ENDOLORI DOLORANTE ENDOLORANTE DOLORANTE ENDOLORI DOLORANTE ENDOLORI DOLORANTE DU SON SUONO DU SON SUONO DU SON SUONO DU SON SUONO BRUI RUMORE BRUI RUMORE BRUI RUMORE BRUI RUMORE PARLE PARLARE PARLE PARLARE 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 SPAZIALE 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 Eple, sillabare, eple, sillabare, eple, sillabare, eple, sillabare, intelligent, intelligente, intelligent, intelligente, fumé, fumo, fumé. Fumo Résoudre Risolvere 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 Bientôt Presto Bientôt Presto Endolori Dolorante Endolori Dolorante Du son Suono Du son Suono Brui Rumore Brui Rumore Parler Parlare Parler Parlare Special Speciale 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 Eplei Syllabare Eplei Syllabare Depenser Trascorrere Depenser Trascorrere Depenser Trascorrere Tembre Francobollo Tembre Francobollo Tembre Francobollo Tembre Francobollo Fatigue Fatigue Stanko Fatigue Stanco Fatigue Stanco Stanco Le frayer l'effrayeur l'effrayeur viaggio incontrare processus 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 grazielle grattacielo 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 bruyamment a voce alta bruyamment a voce alta bruyamment a voce alta bruyamment a voce alta roncontro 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 Francobollo. Fatigue. Stanco. Fatigue. Stanco. La frayeur. Paura. La frayeur. Paura. Voyage. Viaggio. Voyage. Viaggio. Rencontrer. Incontrare. Incontrare. Processus. Processi. Processus. Processi. Gratiel. Gratacielo. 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 Brugliamont. A voce alta. Brugliamont. A voce alta. Rencontre. Incontro. Rencontre. Incontro. Spesso. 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 Eternel. Eterno. Spesso. Eternel. Eterno. Eterno. Eternel. Eternele. Eterno. Eterno. qualche volta membro membro annuale annuale origine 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 decenni germe definizione souvent spesso eterno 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 a distanza eloigne a distanza parfois qualche volta parfois qualche volta membro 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 annuale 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 origin origine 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 decenni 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 germe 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 definizione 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 sud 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 passato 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 prezioso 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 Suggio Aritmetica Amiral Amiraglio Rangé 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 Riga Rangé Riga Rangé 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 Riga Riga Rangé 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 Marina militare, Marine, Marina militare, Historian, Storico, Historian, Storico, Historian, Storico, CREATURE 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 CREATHURA SYMBOLO Symbolo Mal Maschio Maschio Laboratorio Cellula Cellula Honnettet Omestà Honnettet Omestà Honnettet Honnettet Omestà Nuire Danno Nuire Danno Nuire Danno Nuire Danno Contemporain Contemporaneo Contemporain Contemporaneo Marine Marina militare Marine Marina militare Historian Storico Historian Storico Creature Creatura Creature Creatura Symbol Symbolo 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 Mal Maschio Mal Maschio Laboratoire Labor eastern Amidoro Laboratorio Laboratorio Association Cellular Cellula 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 Onnetti Honnettet. Honestà. Honnettet. Honestà. Nuir. Danno. Nuir. Danno. Indipendance. Indipendenza. Indipendance. Indipendanza. Indipendenza. Indipendance. Indipendenza. Rang. Rango. Rang. Rango. Rang. Rango. Desordur. Spezzatura. Desordur. Spezzatura. Desordur. Spezzatura. desordure spezzatura fond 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 aiuto aiuto la revue revisione revisione ritmo progetto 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 reliquia indipendenza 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 progetto rango desordure spezzatura desordure spezzatura fond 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 Fondo aiuto aiuto La revue, revisione, la revue, revisione, ritmo, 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 progetto, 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 terren, tracciare, terren. Tracciare, reliquia, reliquia, mister, mistero, mister, mistero. Mistero, mister, mistero. Mistero Tendanza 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 Etapa Palcoscenico Etapa Palcoscenico Etapa Palcoscenico Etapa Palcoscenico Mito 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 Sindicat Unione Sindicat Unione Sindicat Unione Sindicat Unione Severe Gusto Severe Gusto Severe Gusto Severe Gusto La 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 Seme La Seme La Graine Seme Cunez Insetto Cunez Insetto Cunez Cunez Insetto Bouton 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 calendario mister mistero mistero tendenza tendenza etapa palcoscenico etapa palcoscenico mito mito syndica unione syndica unione saver gusto saver gusto la grene seme la grene seme cunez insetto cunez insetto buton pulsante buton pulsante calendario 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 campagne campagna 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 baguette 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 Bacchette. Entrener. Allenatore. Bussola. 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 Bussola Concorso Continua Continua. Difficultà. Difficultà. Electronico. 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 Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Alimentazione. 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 Campagna. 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 Baguette. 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 Bacchette. Entrener. Allenatore. Entrener. Allenatore. Bussole. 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 Concours. Concorso. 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 Continuer. Continua. Continuer. Continua. Difficulté. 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 Electronique. Electronico. Electronique. Electronico. Attendre. Aspettarsi. Attendre. Aspettarsi. Alimentazione. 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 Vol. Volo. Vol. Volo. Vol. Volo. Vol. Volo. Cule. Flusso. Cule. Flusso. Cule. Flusso. Cule. Flusso. Imbesil. CMON. Imbesil. CMON. Imbesil. CMON. IMBESIL. CMON. Relazione amicale. Amicizia. Relazione amicale. Amicizia. Meubli. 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 Gain. Guadagno. Galleria. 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 Raccogliere. Recueillir Raccogliere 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 Guard Guardia Guard Guardia Guard Guardia Guard Guardia Moitié Metà Moitié Metà Moitié Metà Moitié Metà Vol Volo Vol Volo Cule Flusso Cule Flusso Imbécile Scemo Imbécile Scemo Relation Amicale Amicizia Relation Amicale Amicizia Meuble Mobilia Mobilia Meuble Mobilia Gan Guadagno Gan Guadagno Galerie Galleria Galerie Galleria 志 Guardia Raccogliere Miè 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 miè. in generale invitare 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 articolo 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 gioia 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 ragazzo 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 conoscenza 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 Connaissance Conoscenza Terra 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 Litier Rifiuti Litier Rifiuti Litier Rifiuti Litier Rifiuti Ressomigli Assomigli a Ressomigli a Ressomigli a Ressomigli a Ressomigli a En generale In generale En generale In generale Inviter Invitare Inviter Invitare Article Articolo Articlo Articolo Joia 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 Enfant Ragazzo Ragazzo Enfant Ragazzo Royaume Regno Royaume Regno Connaissance Conoscenza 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 Terra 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 Litier rifiuti litièr rifiuti ressembler assomiglia a ressembler assomiglia a essere buono per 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 gérer gestire gérer gestire gérer gestire gérer gestire marier sposare marier sposare marier sposare marier sposare moa carne moa carne moa carne moa carne memoire memoria memoire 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 memoria memoire memoria enjoy you allegro joy you allegro joy you allegro joy you allegro Oceano Minuit Mezzanotte Minuit Mezzanotte Minuit Mezzanotte Minuit Mezzanotte Saison Stagione Saison Stagione Saison Saison Stagione Bor Bordo Bor Bordo Bor Bordo Bor Bordo Etre bon pour Essere buono per Etre bon pour Essere buono per Gérer Gérer Gestire Gérer Gestire Marier Sposare Marier Sposare Moire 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 Carne Moire Carne Memoire Memoria Memoire Memoria Memoria Joyeux Joyeux Allegro Joyeux Allegro Océan Océano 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 Minuit Mezzanotte Minuit Mezzanotte Saison Stagione Stagione Saison Stagione Bord Bordo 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 Stade Stadio Stade Stadio Stade Stadio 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 Université Università Université Università Université Università Université Università Numerique Digitale Numerique Digitale Numeric Digitale Numeric Digitale Regime Dieta Regime Dieta Regime Dieta Regime Dieta Ordinaire Normale Ordinaire Normale Ordinaire Normale Ordinaire Normale Attività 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 passaggio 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 passaggia passeggeri un saggi passeggeri un saggi passeggeri un saggi passeggeri pace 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 % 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 %% paid stad stadio stad stadio università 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 numeric digitale numeric digitale regime dieta regime dieta ordinar normale ordinar normale attività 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 passi passaggio passi passaggio passageri passageri passeggeri pace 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 percento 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 appa esca appa esca appa esca appa esca eleganza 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 plastica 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 piège trappola piège trappola piège trappola piège trappola poudre polvere poudre polvere poudre polvere poudre polvere louange lode louange lode louange lode louange lode preparer preparare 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 metter indossare metter indossare metter indossare metter indossare recevoir ricevere recevoir ricevere recevoir ricevere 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 revenir ritorno revenir ritorno revenir ritorno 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 a pa esca a pa esca eleganza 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 plastica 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 piège trappola piège trappola poudre polvere poudre polvere louange lode louange lode preparer preparare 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 mette indossare mette indossare recevoir ricevere recevoir ricevere bene revenir ritorno ritorno grossier maleducato grossier maleducato grossier maleducato grossier maleducato Sur lui. Corsa. Sur lui. Corsa. Sur lui. Corsa. Sur lui. Corsa. Le donne. Dati. Le donne. Dati. Le donne. Dati. Reconnaissant. Grato. Reconnaissant. Grato. Reconnaissant. Grato. Ser. Serra. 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 un servis. Servizio. Un servis. Servizio. Un servis. Servizio. Somenolant Assonnato La vitesse Velocità La vitesse Velocità La vitesse Velocità La vitesse Velocità EpiCe Speziato EpiCe Speziato EpiCe Speziato EpiCe speziato Reponde versare, ripondre, versare, ripondre, versare, grossier, maleducato, grossier, maleducato, sur lui, corsa, sur lui, corsa, les données, dati, les données, dati, reconnaissant, grato, reconnaissant, grato, serra, serra, un service, servizio, un service, servizio, somenolant, assonnato, somenolant, assonnato, la vitesse, velocità, la vitesse, velocità, episse, speziato, episse, speziato, ripondre, versare, ripondre, versare, resumé, sommario, resumé, sommario, resumé, sommario, resumé, sommario, pai, cannuccia, pai, cannuccia, pai, cannuccia, curva, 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 cur allungare réussi riuscito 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia biglietto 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 sospiro supir sospiro supir sospiro supir sospiro motif motivo Motif Pubelle Spezzatura Pubelle Spezzatura Pubelle Spezzatura Pubelle Spezzatura Resume Sommario Resume Sommario Pai Cannuccia Pai Cannuccia Curbe Curva Curbe Curva Etendue Allungare Etendue Allungare Riusci Riuscito Riusci Riuscito Di a mensonge Dire una bugia Di a mensonge Dire una bugia Bigliet Biglietto Bigliet Bigliet Biglietto Sospiro Motif Pubelle Spezzatura Exploia Impresa Exploia Impresa Exploia Impresa Reveille Svegliare Reveille Svegliare Reveille Svegliare Reveille Svegliare Cush, strato, la bet, bestia, la bet, bestia, la bet, bestia, la bet, bestia, la bet. Bestia, actif, attivo, actif, attivo, activo, activo, pour sure, de sicuro, pour sure, de sicuro, pour sure, de sicuro. di sicuro attacco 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 affemmè morire di fame affemmè morire di fame affemmè morire di fame affemmè morire di fame simbolizè simboleggiare simbolizè simboleggiare simbolizè simboleggiare simbolizè simboleggiare cible bersaglio cible bersaglio cible bersaglio cible bersaglio exploit impresa exploit impresa réveillez svegliare réveillez svegliare cush strato cush strato strato la bet bestia la bet bestia actif attivo actif attivo svegliere di sicuro attacca attacco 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 affemmè morire morire di fame affemmè morire di fame simbolizè simboleggiare simbolizè simboleggiare cible bersaglio cible bersaglio e car divario e car divario e car divario e car divario rid ruga rid ruga rid ruga rid ruga riverance riveranza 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 Capo Agonia Curiosità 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 Interesse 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 Diablo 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 Barbar Barbaro Barbar Barbaro Barbar Barbaro Barbar Barbaro Surgir Raccolto Surgir Raccolto Surgir Raccolto Surgir Raccolto Eccar Divario Eccar Divario Rid Ruga Rid Ruga Reverence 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 Curiositè. Curiosità. Interessi. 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 Diabolo. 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 Barbar. Barbaro. Barbar. Barbaro. Surgir. Raccolto. Surgir. Raccolto. Pardoner. Perdonare. Pardoner. Perdonare. Pardoner. Perdonare. Emerger. Emergere. Emerger. Emergere. Emergere La magia La magia La magia Magia Epe Spada Epe Spada Epe Spada Epe Spada Arma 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 Vehicule Vehiculo Vehicule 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 Bomba Bien-être Bien-être Des trucs Chêmes Schema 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 Pardoner Perdonare Pardoner Perdonare Emerger Emergere Emerger Emergere La magia Magia La magia Magia Epee Spada Epee Spada Arm Arma Arm Arma Vehicul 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 Bomb Bomba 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 Bien-être Benessere Bien-être Benessere Dei truc Cose Dei truc Cose Schema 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 Pomp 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 Avidite avidità avidità pelle pelle benir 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 benedire exchange scambio exchange scambio exchange scambio unifiere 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 esplorare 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 Reserve Crote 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 Pumpe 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 avidite, avidita, avidite, avidita, po, pelle, po, pelle, benir, benedire, benir, benedire, exchange, scambio, exchange, scambio, unifié, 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 esploré, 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 esplorare, reside, risiedere, reside, risiedere, riserva, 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 crout, crosta, crout, crosta, sisi, cessare, sisi, cessare, céssé, cessare, céssé, cisare, trósmettere, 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 transmettre, trasmettere, contexte, sfondo, contexte, sfondo, contexte, sfondo, survi, sopravvivenza, survi, sopravvivenza, survi, sopravvivenza. L'occasion, affitto, l'occasion, affitto, l'occasion, affitto, achevé, completare, achevé, completare, impression, stampare, impression, stampare, impression, stampare, creativo, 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 affiche, manifesto, affiche, manifesto, affiche, manifesto, affiche, manifesto, culturel, culturale, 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 Cessare Cessare Transmettere Transmettere Context Sfondo Sfondo Survive Sopravvivenza L'occasione Affitto L'occasione Affitto Achevere Completare Achevere Completare Impression Stampare Impression Stampare Creatif Creativo Creatif Creativo Affiche Manifesto Affiche Manifesto Culturel Culturale Culturel Culturale Secuè Scuòtere Secuè Scuòtere Secuè Scuòtere Secuè Scuòtere Detruire Distruggere Destruir Distruggere Detruire Distruggere Destruggere Economico Elettricità Dissolvenza Dissolvenza FUT Colpa FUT Colpa FUT Colpa FUT Colpa Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Manipulé Maniglia Ero Eroe Ero Eroe Ero Eroe Ero Eroe Importazione Importare Importazione Importare Importazione Importare Importazione Importare Insistere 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 secque scuotere secque scuotere detruire distruggere detruire distruggere economique economico economique economico elettricité elettricità elettricité elettricità se fané dissolvenza se fané dissolvenza foot colpa foot colpa manipulé maniglia manipulé maniglia ero eroe importation importare importation importare insistere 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 giunca desce giunca lungheur lunghezza lungheur lunghezza lungheur lunghezza lungheur lunghezza augur al giorno al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi prendere prendere consensi rendersi conto prendere consensi rendersi conto prendere consensi rendersi conto prendere consensi rendersi conto L'Useks January Luseks January Luseks January Luseks January excele echanle excele echanle excele excele eccellere risulta risultato risulta risultato risulta risultato risulta risultato DECALAR CAMBIO DECALAR CAMBIO SALTA SPECIALIST SPECIALISTA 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 Dechet Giunca Dechet Giunca Longueur Lunghezza Longueur Lunghezza Oggi Al giorno d'oggi Oggi Al giorno d'oggi Prendre conscience de Rendersi conto Prendre conscience de Rendersi conto Le sex Genere Le sex Genere Exceler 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 Eccellere Resulta Risultato Resulta Risultato Decalage Cambio Decalage Cambio Soté Salta Soté Salta Specialist Specialista Specialist Specialista Com Soté Com